Mamma mia. Ci siamo. Ma io non posso perdere veramente io non posso perdere la calma e la vita e anni di vita, perché sono anni di vita, vero Gio? È tutto a posto? Cucchella Red, mamma mia, una roba incredibile. Buonasera a tutti amici bellini, ce l'abbiamo fatta, è incredibile. E siamo pure tornati alla reaction, quindi vi invito, è il messaggio bloccato in chat, quindi cliccate sulla reaction, vedetevi la reaction che è imperdibile, che è fondamentale per poi passare al commento di questa partita, perché ci sono tante cose da dire. Quindi lasciate il like qua, se no vi scordate, poi andate a vedere la reaction, lasciate il like di là, una volta finita la reaction un commento, una cosa, e tornate qua. Ecco qua, Tone Falanga, il vero out è per quei centrali, non Gattuso. Mamma mia, amico mio, mamma mia, ma si può fare così? E ti dico di più, fino all'erroraccio Maksimovic stava giocando anche benino, io me la stavo prendendo con Manolas, che era assolutamente inguardabile, mentre Maksimovic si stava giostrando bene o male, dopodiché la follia assoluta, il pollo, devo metterlo penso immediatamente, dove sta? Subito i polli, perché siamo i polli, non fa niente che abbiamo vinto, non fa proprio niente, il pollo fa parte di noi, vedete come questa cosa un po' verde è il pollo avariato, i polletti putrefatti. Ti è andata bene, che poi non ti posso più colpire, perché se ti colpisco non ti posso colpire, però me la prendo col microfono. Allora, veniamo a salutare un pochino di persone, lasciate tutti i like che avete per i 3 punti. Elpidio, bel Napoli, fluido e letale, solidarietà con Uzala che si trova a combattere, Uzala sarebbe Gattuso, ve lo dico, si trova a combattere con 2 infiltrati da Panama in seno, la serpe in seno, la famosa serpe in seno è dura, ma ci siamo alla grande, amici bellini. Vi ricordo che il Crotone segna assai. Bravo Elpidio, che vi ho detto io? Che vi ho detto prima? Mo vi spiego, mo mi atteggio. Le io stemme incredibili, un misto tra la voce mia e la voce tua di quando fai. Devo spegnere qualche cosa perché sennò ci sono i rimbombi. Allora, ragazzi miei, cerchiamo di capirci perché faccio un mini editoriale. Ma prima vedo una cosa rossa che sta diventando rosso fuoco. Aspettiamo, non esce il Caputo Francesco, che non manca mai all'appello ultimamente, uno dei miei supporter più affezionati, bisogna dirlo, incredibile. Prima uno dei miei supporter più affezionati era un tifoso del Verona, adesso un tifoso della Juventus che è uno dei supporter più affezionati. Sono blessed. Sapete che significa? I'm blessed, sono benedetto, ma in realtà significa che sono fortunato, sono veramente fortunato e onorato. Grazie Tore e grazie Francesco Caputo sempre. E andiamo a vedere un pochino di messaggini mentre saluto in falco, saluto tutti i moderatori. C'è anche Polli, c'è anche Davide Maranta, consulente marketing rivenditori, che poi tra l'altro fa parte dello staff del Caffè Napoli 1926, si occupa insieme agli altri amici anche di Facebook. Ciao Valerio, è incredibile quello che abbiamo visto di Lorenzo, best bar player, è vero, perché da Facebook noi facciamo anche sempre il miglior giocatore della partita e probabilmente, anzi senza dubbio, è sicuramente Di Lorenzo, non solo per il gol che poi ci porta alla vittoria, ma anche per la prestazione, secondo me. Andiamo. Sassi, buona prestazione, ma quei due, mamma mia quei due, uno peggio dell'altro. Amici bellini, è sempre più rullo proprio, Carmine, rullissimo. Ragazzi, ma chi gioca adesso? Perché noi dobbiamo tenere anche un occhio, mi sa.
perché non ho fatto a tempo a vedere tutte le cose, le altre partite. Quindi tra un po', cioè tra mezz'ora gioca il derby. Interessante, cioè, ce lo guarderemo così e così. Vanno bene i 3 punti, ma Maksimovic out. Alessio Marigliano, io non ti posso dare torto. Prima di tutto, grazie per il tuo supporto, ma non ti posso dare torto, grazie per il tuo supporto. La musica è straordinaria. Hai ragione, non si può, non è possibile, sei in pieno controllo della partita, sei in pieno controllo di quel pallone e io mi devo fare il sangue amaro e avere la paura, eccetera, eccetera. Ragazzi, come la vogliamo chiamare? Presunzione? La vogliamo chiamare pollaggine? La vogliamo chiamare pollame? Io lo chiamerei pollame, è l'essere polli un pochino forse presuntuosi, sai, ma siamo più forti, ma come spingiamo un pochino comunque segniamo, c'è Mertens, c'è Osimhen, c'è Insigne, c'è Di Lorenzo in gran forma, c'è Fabian che ha fatto una grande partita. Fabian ha fatto una grande partita, lo capite o non lo capite? Mannaggia. Mi piace messo immediata subito. Vale, ma visto che bisogna abbassare il tetto ingaggi, perché non iniziare dalla vendita di Manolas? Di partite buone ne ha fatte davvero poche e non vale quei 4 milioni. Ser, anche qui non riesco a darti torto. Il problema che mi viene in mente è che già perdiamo Maksimovic a 0 e perdiamo Yusai a 0. Di conseguenza, se dobbiamo pure vendere Koulibaly, se arriva l'offerta adatta, poi dobbiamo ricominciare proprio da capo, senza nemmeno Manolas, e rimaniamo solo con Rahmani. Diventa problematico poi fare una rivoluzione vera e propria in difesa. Tanto dipenderà probabilmente anche dal prossimo allenatore, perché se si gioca a 3 ne devi comprare tantissimi, è un macello. Però capisco. Salvatore Picone dalla Germania, buonasera ragazzi a tutti, siamo 190, ci devono essere 200 like, vero? Fatemi sapere. L'unica campagna acquisti da fare è vendere tutti i difensori tranne Di Lorenzo e Rahmani. Aldo, hai ragione. Lo so, Luca, sì, Di Lorenzo aveva solo bisogno di un po' di riposo, ragazzi. Di Lorenzo ha saltato solo 2 partite, entrambe per squalifica. Di Lorenzo è il terzino più equilibrato, non dico forte, ma è il più equilibrato che abbiamo sicuramente, che ti garantisce la prestazione. Tanta roba proprio. Oggi punti importantissimi guadagnati su Roma e Milan e ora Forza Toro, anche perché il Milan, io ho visto il finale della partita col Milan, ho visto il finale, ho visto un Audero che per forza li voleva far fare il 2-1, l'uscita a vuoto per il gol di Auge da ufficio inchiesta, dopodiché esce di nuovo a vuoto che si prende il palo, dopodiché esce con le mani, la blocca quasi fuori dall'aria, ufficio inchiesta per Audero, perché qua scattano gli scommessoni, una Sampdoria che non tiene niente da vedere, scattano le scommesse. Non pensiamo che tutto il calcio sia pulito, perché non può essere sempre pulito. Mentre Stellina saluta Polli, io saluto Stellina. Oggi voglio essere risultatista pensando che facciamo il partitone con la Ruben. Vince, queste sono partite importantissime perché con i 3 punti in tasca puoi parlare alla squadra e puoi dire quello che non è andato bene, è importante. Guarda, queste sono le famose partite chiave, perché la partita dove tu comunque porti il risultato a casa e puoi analizzare gli errori sono le partite che a me piacciono di più, perché poi, capito, con i 3 punti in tasca, ditemi Gattuso out, ne possiamo parlare, capito? Senza che poi scommetto che Chiariella con 200 kg in 2 facevano meglio in difesa, pure può essere, Sasi. La SNAI, Napoli-Crotone 4-3, oggi sono in piena polemica. Ti capisco Sergio, ti capisco. Bakayoko molto meglio, vero, non malissimo, un paio di palle le ha perse, ma è stato pure spinto sul gol, quello là, mi pare che ha segnato poi alla fine, il primo gol di Simi. È stato spinto, era proprio evidente il fallo che aveva subito, però per il resto non male come le altre volte. Maksimovic e me devono scappare veramente. Senesi, grande difensore, ovviamente uscirà il discorso mercato sicuramente, di Senesi ne abbiamo parlato già l'anno scorso e mi piaceva, quindi vediamo se quest'anno si fa. Massimo Selvaggio, buonasera Ale, ottimi in attacco, male nella fase difensiva. Quanto manca Demme? Tanto. Demme manca tanto, Demme dà quell'equilibrio, Demme dà una mano, fa più filtro a centrocampo. Io non lo so se Bobotta
non lo so, poteva fare di più, poteva far meglio. Il problema però è stato proprio in difesa, cioè il filtro si è anche fatto, il problema è stato proprio individualmente in difesa. Manolas e Maksimovic a vuoto, a vuotissimo, e lo stesso Mario Rui, cose buone e cose così e così, perché Mario Rui è sempre lui. Mertens figlio di sì, non me ne fotte come sono arrivate, l'importante sono i 3 punti. Elmas oggi è entrato molto più convinto, vero? Mertens ci serviva proprio. Insigne, commentalo tu, Vale. Mucedil, Insigne, tanta roba, tanta bella roba. Nel finale mi ha fatto incazzare molto perché la doveva chiudere, ha avuto 2 o 3 occasioni importantissime. Io posso fare anche un recap di tutte le occasioni che mi sono scritto, che ho avuto il tempo di scrivere, ma veramente un macello di occasioni. Siamo stati polli, siamo stati poco cinici. Adesso vediamo. Vale Napoli Style ha fatto la reaction in live. Az, grande il giapponese, e quindi parla, scrive le cose in italiano. Te la sei vista con lui? Fammi sapere. TD, Vale, come stai? Comunque credo che Gattuso oggi ha dimostrato di essere davvero forte, non ha sottovalutato il Crotone. Posso dire, per chi non lo sa, che era più importante vincere oggi che con la Juve. La sensazione, quando ho visto la formazione con Mertens dentro subito, ho pensato vuole prendersi questi 3 punti a prescindere, e poi con la Juve si vede. Attenzione a Giuseppe Argento. Oggi Osimhen si è sacrificato molto, come il mio fegato praticamente. Grazie mille Giuseppe, generosissimo tra l'altro, mamma mia. Ed è vero, Osimhen si è sacrificato molto. Anche Angelo Notorio a ruota. Maksimovic sente troppo le sirene di Milano. Ma poi, bravo Angelo, ma io devo capire una cosa. Ma le sirene di Milano, no? Ma che cosa ti mettono a fare in apprensione o ti distraggono? Tanto non è che tu dici devo valutare l'offerta, te ne vai dove vuoi tu, ma devi anche giocare bene, altrimenti secondo voi l'Inter si compra Maksimovic e lo fa giocare? Questo Maksimovic si deve impegnare 2 volte se vuole andare all'Inter, ma che scherziamo? È più facile che sei giocato con le Messina, perché veramente una cosa incredibile. Attenzione, Angela Torre, Vale, comunque il mio gatto gioca meglio a calcio. I gatti, che bella cosa i gatti. Attenzione, vediamo altri messaggi. CR7 il re del mondo, vabbè, erano tutti un po' stanchi, gol sbagliati giustificabili, ma la difesa, mamma mia, che roba. Sì, effettivamente sì, veramente incubo, difesa da incubo, le difese da incubo, il nuovo programma. Come si farebbe a dare la colpa a Gattuso se avessimo pareggiato? Come si farebbe? Cioè, ho capito che cosa intendi. Dici come fa a essere colpa tua quando poi hai quei regali, fai i regali. Lo so, ma lo avrebbero detto, amico mio, lo avrebbero detto, Luca. Francesco Caputo, Valerio, vorrei farvi partecipi del mio acquisto di una maglia. Faccelo sapere, amico mio, quale ti sei preso, quale ti sei scelto. Quella là che fa lui che fa così, vediamo un pochino. L'ultimo allenatore che ha fatto 5 vittorie di fila, Gattuso out. Sergio, che poi sarebbero 6, perché ti ricordi che cosa è successo con il Sassuolo? Sarebbero state 6, dovevano essere 6, se non eravamo i polli. Maronna. Il filotto. Francesco, grande Vale, Fabian l'ho visto bene oggi, forse mi sbaglio, ma per me è più che sufficiente. Non ti sbagli, Fabian ha giocato da 7, se non ci fosse stato quella sofferenza totale nel secondo tempo, Fabian ha fatto un primo tempo straordinario, non poco, straordinario, si faceva vedere bene, cambiava gioco, gli scambi con Insigne che poi hanno portato al gol di Osimhen, bellissimo, bellissima roba, veramente è salito tanto di personalità e anche di intensità, si faceva vedere su tutti i palloni ed è più svelto a smistare la palla. Dopodiché tutta un po' la squadra è andata un pochino fragile mentalmente nel secondo tempo, perché è cominciata a salire un po' di paura. Mi sembra evidente, come l'abbiamo avuta noi la paura, l'hanno avuta loro sicuramente. Ragazzi, siamo 300, come mai? Perché ho visto pure che c'erano 2 dislike preventivi. La fase preventiva, dobbiamo assolutamente combattere i dislike preventivi con dei like effettivi. Like effettivo immediatamente. Buongiorno, saluti dal Brasile, Napoli-Brasile, grande Joao Paolo Nicolini Gabriel, dobbiamo vincere la Juve, lo so amore mio, lo so.
lo so, sarà dura, sarà durissima. Signora i polli, grande Evelyn. Ovviamente da Juventino Della chiedere alla chat quale maglietta si è comprato Caputo Francesco da Juventino. I lurcatori 300 like, dai ragazzi, i like pasquali, come sono bellini i pulcini, guarda, io poi sono un amante degli animali, Quando se ne va Maksimovic non lo sopporto più, amico mio, siamo agli sgoccioli, sono le ultime partite, mi sembra evidente che la coppia titolare in questo momento deve essere Koulibaly Rachmani, non c'è dubbio, perché non mi soddisfa né Manolas né Maksimovic, vediamo un pochino. Quella del Benevento potrebbe essere la maglietta che si è preso. 210 like, ma sono pochine. 120.000 lire le bastano? Che sono sti 210 like? A chi è pulito? Ho capito. No, e forse c'è qualche cosa che c'è. Via. Sì. La zuppelata. Ma viene. Non capito. Non si possono dire certe cose, la sede non c'è, Concetta non c'è, là stanno facendo le cofecchie, ciopellecchie con Rita, Pavone, tutto io alla fine, è incredibile, non si può andare avanti, e voi volete dirmi che voi non fate il Vesuvio, lo pressate, ma perché se lo pressate come al bar e le temperature non sono ideali e non va bene, io non lo presso, vado a fare il Vesuvio e poi succede una pressatura naturale che insomma come al solito, no? Bah, a Brooklyn non c'è mai lamentato nessuno, poi dopo non saprei del mio caffè, che poi è il mio caffè, ma su benissimo, la mappina. Come è andata la partita? Perché a me non mi interessa assolutamente. Io non sono tifoso. Potrebbe essere una nuova. Svegliati, c'è una nuova canzone. Non sono tifoso. Non lo so se funziona, non lo so. Sono fragili mentalmente, tu sei fragile mentalmente, siamo fragili mentalmente. Sono arrivati quei like che mancavano, perché sennò vi devo fare tutta la storia d'amore tra quei due. Guarda quello che guarda da dietro perché ha paura che lui poi se ne va e scompare un'altra volta. È un macello, è veramente un macello. Comunque avevo letto il buon Fabio Versatile a Pasqua Saccire nei Capret vorrei sto giro riuscimo a Mario Rui, Maksimovic e Manolas, se Boppotta se li mangia a tutti e tre, risolviamo. Non è tifoso, ma la tuta del Napoli. Saverio, ti abbiamo sgamato. Mi sa tuta mia, che poi questa doveva essere. In realtà mi sono messo io la sua, perché questa era la sua, io c'avevo quell'altra grigia. Cioè, siamo un attimo in problematico, un attimo in una problematicità, non sono tifoso, non lo so. Ma mi dici se sto panino al Katz Delicatessen col pastrami è buono o no? È buonissimo, amico mio. Voi non sapete, probabilmente non tutti sanno, ma Katz non è una brutta parola, è un negozio, è un deli che si trova a Manhattan, famosissimo, storico. E ci andai con i miei amici quando vennero a trovarmi, ci andai con Angioletto, con Andox, eccetera eccetera. Costa l'ira di Dio la roba, però è storica, è una cosa incredibile, si forma la fila fino e fuori a Manhattan, eccetera eccetera. All'epoca era una cosa che dovevo fare, non è a niente male. Ci sono dei deli scrausi qua a Brooklyn che lo fanno anche meglio, però devo dirti la verità. L'unica cosa che mi tranquillizza è il fatto che credo ci sarà molta più concentrazione in difesa contro la Juve. Credo anche io, Angelo, credo proprio anche io. Tutti hanno faticato, noi Atalanta e Lazio vincono a pelo di gallina, Roma e Milan pareggiano, aspettiamo Inter e Juve, assolutamente. Oggi bene Bakayoko e meno peggio Rui, Fabian Sumer, Osimhen super sacrificio, Meret basta. Ah, tu dici basta Meret, non lo vuoi vedere più, Ospina molta più sicurezza. Che Ospina dia più sicurezza a Gigli lo sappiamo, è così.
lo dà proprio, ma non solo a noi tifosi, proprio alla difesa in generale. E oggi pure ha fatto un paio di cose che Steven Champan, Meret, non è un caso, che alla fine viene scelto quell'altro, però dobbiamo vedere. Vale Ideona, perché non fai un bel video intervistando il mio viaggio a New York? E anche lui tifoso del Napoli ed un personaggio interessantissimo. Ser, devo contattarlo, in realtà ci avevo già pensato. Lui c'ha un seguito pazzesco e c'ha pure quella R moscia molto che invaghisce, no? E potrei andarlo a trovare. Adesso ovviamente in periodo di Covid è un po' complicato incontrarsi, però avevo pensato proprio di andare da lui a trovarlo e quindi ci sto ragionando. Rigore dubbio per la Lazio? Io ovviamente ragazzi non ho visto niente, vedo solo che la Lazio ha vinto 2-1 con lo Spezia con 2 espulsioni. Il Verona ha vinto 2-2 tra Benevento e Parma. L'Atalanta vince 3-2 con l'Udinese e ha steccato il Milan, ma ha steccato Roma col Sassuolo. Quindi abbiamo preso 2 punti alla Roma e 2 punti al Milan. La Eve, brava la Eve, al posto della Eve la Eve. Allora, vediamo un pochino. Comunque, giornalisti napoletani che ieri fanno sondaggi con i tifosi su quale potrebbe essere l'allenatore sono il lo so Luca, ma lo hanno ammesso chiaramente. Tutti i giornalisti non sanno più di cosa parlare e purtroppo la pausa delle nazionali senza la partita non sapevano più di cosa parlare sul Napoli e hanno cominciato a fare questi sondaggi perché non si sa di cosa parlare. Il Napoli in silenzio stampa da Castelvolturno non esce niente e veramente non sanno più di cosa parlare, non hanno poi la tecnica, la tattica è così. Allora prendiamoci qualcuno, vediamo un pochino, prendiamoci qualche nigeriano come Simi attaccante. E Scream, abbiamo preso un nigeriano come Osimhen attaccante. Simi è alto 50 metri, ci ha fatto i gol, ma insomma tra i due io mi tengo sempre Osimhen, sinceramente. Koulibaly e Rachmani centrali inamovibili fino a fine stagione, troppe cappellate dei singoli centrali, ma non lascia un ricordo lontanissimo di quel giocatore nella Roma. Scarsità. Sassuolo che rimonta la Roma. Chiarellet, altri 3 gol presi, Dio benedica che peccato comunque, perché ora magari non è nemmeno tanto responsabile dei gol, perché comunque sono dei regali, delle schifezze. Però hai capito, tenevamo quella bella cosa di 11 clean sheet in Serie A e purtroppo tutto rovinato. Vabbè. Oggi paradossalmente il centrocampo non è stato un problema, ma i centrali sono d'ufficio indietro. Sono d'accordo Raffaele, sono d'accordissimo. Che ha fatto Maxi? Lo so Bruno, inguardabile, una cosa inguardabile. Fateci un favore personale, firmate la petizione che trovate in descrizione, Trovate in descrizione la petizione, così come la Rube ha messo Lippi direttore tecnico, magari riusciamo a convincere il Napoli a strutturarsi così Manolas e ma poi al di là di Mario Ras e Mano lui al di là di quei due ragazzi è un po' troppo importante strutturarsi. Io nella petizione ideata insieme a Fabio Versatile, aggiustata un pochino anche da amico giornalista che mi ha aiutato a scrivere meglio, noi diciamo sì, ma perché non fai tornare a De Nicola eccetera eccetera, ma il fulcro della petizione che trovate in basso in descrizione, credo che la trovate in basso in descrizione, dovrebbe esserci, è la struttura. Io non faccio il nome di Salvatore Bagni, ma è quello che servirebbe per dare una mano, per una figura che conosce il calcio, che quando scende negli spogliatoi è anche rispettata eccetera eccetera. Onestamente se scende giunto i giocatori non so cagano proprio, diciamo la verità, diciamo le cose come stanno, ci sono delle figure, se scende Maldini e i giocatori giovani del Milan dicono cazzo Maldini, mamma mia, se scende Nedved, mamma mia, Nedved, Zanetti. E serve anche a noi una figura così, perché per fare il salto di qualità è così. È importantissimo. Allora scorrono veloci i messaggi e vi ringrazio. Buon pomeriggio a Carmine. Mentre concorda che non l'ho visto Giovanni annunziare, ma mi fido. Il problema del Napoli a centrocampo con Elmas ha legato meglio, non poteva giocare prima al posto di Bakayoko. Sì, Giacomo, ovviamente a posteriori noi possiamo sempre
StreamYard si è pigliato i soldi del mese, vabbè, giusto anche così, non me lo chiedono, però se li prendono i soldi. Sì, ovviamente col senno di poi Elmas bene, però giocare tutta la partita con Elmas Fabian poteva essere anche rischioso. Capisco voler fare un pochino più di filtro, avere un pochino più di come si dice, un po' di fisicità a centrocampo. Non dimentichiamoci che tutti questi vengono dalle nazionali, dai viaggi, e quindi andava anche analizzato come stavano fisicamente. Bene aver fatto riposare un pochino Zielinski, è stato comunque un rischio mettere Mertens dal primo minuto, secondo me, ci poteva stare. Io avrei fatto giocare Elmas al posto di Mertens, questo ho detto, però dovete darmi atto ragazzi, perché l'ho detto a Paolo Del Genio in TV e nessuno mi ha visto perché non funzionava Facebook eccetera eccetera. Ho detto Paolo, non ci sta negli archivi, ho detto Paolo, facciamo attenzione al Crotone che segna tanto. Che cosa vi ho detto anche nella partita? Attenzione a Giorgio Mele che non dice nulla, supporta il supporto di Giorgio Mele con il suo canillo, lo vedete? Il canillo vicino a Mertens, che Mertens ama i canilli e io amo Giorgio Mele. Miele era il colore dei nostri corpi addormentati sotto al sole nelle tue braccia, eccetera eccetera. Il Giardino dei Semplici, non mi permetto di cantare come il Giardino dei Semplici. Allora, quanto è finita? 4-3, amico mio, ma come, non lo sai? 4-3, mamma mia carma. Un saluto speciale agli Insigne sopravvalutato e ai Gattuso out da parte di Mario Delle Vedove. Vale, hai rimediato? Qualcuno si era scordato il like probabilmente. Non ridere, Stelline, stai ridendo perché ho fatto la serenata a Giovellecchi, non lo so. Non ridete. Luigi Della Vecchia, Maksimovic paro fratero Sasic, Maksimovic paro fratero Sasic. Ecco, l'ho aggiustata, era così che l'avevi scritta ed è così che te l'ho letta. O Sasic, ma ti vuoi impegnare? Non ho capito, ma ti vuoi impegnare, vuoi firmare, vuoi rinnovare, ti vuoi impegnare, Kakama in Europa League, in Champions League, o Sasic. Io quando faccio una canzone Fragili Mentalmente, che voi dovete aver visto e conosciuto, perché se non avete visto e conosciuto la canzone Fragili Mentalmente, no, questa qua, che insomma a un certo punto le critiche costruttive così, fino alla morte no! Fragili mentalmente, sono fragili mentalmente, e arriva la parte di Maksimovic dove dico Sasic, perché non è possibile, veramente non è possibile, è una cosa incredibile. Appena mi sono accorto che il polliciore non era blu, ho rimediato subitissimo. È così che si fa, amico mio, perché capita, uno si collega, vede che non ci sta, si guarda la live, ma sentiamo di cosa si parla, ma sentiamo un pochino se sono i polli, siamo i polli fritti e vincenti. Comunque hai rimediato e questo è l'importante. Rita Pavone sta là dietro, vedi? Sta là dietro che guarda e sta attenta che lui non se ne va, perché sono dei pazzi scatenati. Sono dei pazzi scatenati. Birra e Sasic, esatto. Non so che... no, sì, esattamente. I singoli possono nominare le partite. È vero, Valeria, è vero. Chiarino stasera mi era fatto... Giusto, sarà così che dirà. Pepsi, buonasera. Con questi Maksimovic mi viene da chiedere scusa a Luperto, ci può stare sicuramente, amico mio, insomma, giapponese, non lo so, Shitty Soccer Channel, un bacio, un abbraccio. Situazione Covid a New York in leggero miglioramento, ti spiego semplicemente perché stanno vaccinando. E quindi c'è speranza di un ritorno, non dico alla normalità a breve, ma ci sono delle serate in vista per me musicali, sempre con distanziamento sociale, sempre con mascherine e tutto, e sono aperte adesso le vaccinazioni, la richiesta delle vaccinazioni per gli over 30, quindi adesso mi devo cercare un pochino di organizzare e saprete tutto perché vi tengo assolutamente aggiornati. Sono fragili mentalmente, oramai la conosco a memoria, bravo Mario, assolutamente sì. Caputo Valerion, che è successo? Non lo so, scorrono i messaggi velocissimi. Buonasera, ma ancora
ma ancora. Buonasera. Non vedo l'ora di vedere Maksimovic lontano da Napoli. Se vuoi avere la possibilità concreta di arrivare in Champions, mercoledì devi fare la partita della vita. Il centrocampo Bacan Fabbia non può. Non è vero, perché lo stesso Bakayoko Fabian hanno fatto delle partite buone, io me le ricordo, e se voi andate a scavare ci sono state delle partite buone dove Bakayoko era in gran forma, però è inevitabile, ragazzi, dobbiamo recuperare Demme. In questo momento il Napoli ha un 11 di base migliore di altri e non c'è dubbio. Attenzione a Brewer, ripeti con me, Mappinovic. E piglia del suo caffè, amico mio. Io poi il caffè ce l'avevo qua nella tazza sbagliata, e il caffè che mi ha fatto Saverio solito, ma me lo prendo volentieri. Grazie amico Brewer, e lo ripeto un'altra volta, Mappinovic. Se vi iscrivete al canale, mancano 50. Sì, bevo, hai visto? Ci siamo intuiti, Rita. Se vi iscrivete al canale in questo momento, guarda che arriviamo subito a 7.500, perché mancano tipo una quarantina di persone, e regalo magliette a un fortunato estratto a sorte tra quelli che lasceranno il commento e saranno iscritti al canale Telegram che trovate in basso in descrizione nel video dove festeggeremo i 7.500, senza dubbio. Saluto Laura Zanettini, saluto gente nuova, vediamo un pochino. Claudi, Meret Maksimovic peggiori in campo, cosa ne pensi? Sì, sicuramente sono loro i peggiori. Anche Mario Rui non è che mi è piaciuto tantissimo, però ha fatto delle cose anche importanti. Baca, sì, vabbè, ovviamente ragazzi, il peggiore per me in generale è Manolas, subito a ruota Maksimovic. Meret non lo inserirei in questa cosa qua, perché mi è sembrato anche abbastanza incolpevole, devo dire la verità. Poi vediamo. 97 rondini non fanno primavera. Tu hype marked. Sì, perché una dietro all'altra, e continuano a dire però non hai fatto niente perché tutto dipenderà dalla Juve, e lo sappiamo che è così. C'è Chiellini. Vale, oggi per puro caso mi capita quel ragazzo della curva B di Nino D'Angelo nella home, già la conoscevo ma ho rivisto il video, i brividi, pure se può sembrare una stronzata. E no, non è una stronzata, assolutamente non è una stronzata, assolutamente no. Meno 40 ai 7.500, iscriviti che è gratis, dice Evelyn, e quindi io consiglierei di seguire il consiglio di Evelyn. Ciao Valerio, buonasera a tutti. Mercoledì contro la Juventus e contro i 4 arbitri più il VAR, un pareggio ci potrebbe andare bene. Felice, io sono d'accordo con te che un pareggio a Torino non sarebbe da buttare, sicuramente. Onore al merito per Politano, che tra l'altro non viene convocato dall'Italia, e quindi sotto questo punto di vista sì. Ho visto partite migliori di Politano sicuramente, però comunque era lì, ha fatto i movimenti che doveva fare. Quando è entrato Lozano però mi sono arrezzato di più, perché è più fresco e quindi ci può stare. Vale, il Torino può pareggiare nel derby, può pareggiare, può vincere, può perdere, e il derby è il derby. Io non credo che il Torino possa strappare punti stasera, però perché devono reagire, la Juventus deve reagire, ci sono troppe pressioni. È arrivata la maglia, yes, bravo Roberto, mi fa piacere, alla grande amico mio. Meret fa paura a Port e Alfonso, sì, Ospina dà più sicurezza, lo diciamo sempre. Troppi fazzoletti, lo so. Cosa ne pensi degli errori difensivi? La mancanza di automatismi organizzati, viste le caratteristiche dissimili dei singoli, può essere una considerazione valida. Grazie per gli auguri, ragazzi, buona Pasqua a tutti. Lasciate un like pasquale. Le uova di Pasqua. Mancanza di automatismi, sì e no, Claudi, sono errori singoli questi, sono errori singoli schifosissimi, un po' l'automatismo ci può stare, non è che hanno avuto modo di lavorarci, perché oddio, questi non stavano in nazionale, avrebbero potuto lavorare, ma il fatto è questo, ragazzi, certi automatismi tu non è che li prepari per una partita, tu li devi aver preparato per tutta la stagione, e che oramai quando siamo ad aprile quello che è fatto, è difficile insegnare cose nuove.
a questa squadra in questo momento dell'anno. Per me sono troppe distrazioni, tra presunzione e distrazione. L'errore singolo è quello. Il Torino non vince un derby dall'Unità d'Italia. Stasera va sfatato sto tabù. Lasciatemi un like e scrivete a Pasquale. Vedi Paco? Alla grande. C'è anche Danny. Meret deve giocare, anche Ospina quando faceva tanta panchina quelle volte che giocava non dava fiducia. Per me bisogna prendere una decisione, Danny. Bisogna prendere una decisione. Per me Meret può essere il futuro, il portiere del futuro. Semplicemente adesso con Gattuso è stato deciso, Ospina è il titolare, punto e basta. Adesso Ospina era infortunato, quindi gioca Meret. Non c'è altra spiegazione, è molto semplice. Bene aver vinto a prescindere, però ovviamente si vincima è meglio. Però attenzione a Frank parziale, tra l'altro se non sbaglio nuovo abbonato, infatti sì, vedo il simboletto dell'abbonamento, grazie amico mio, nuovo amico Bellino anche di Facimma, quindi se sei iscritto al canale Telegram fammi sapere il tuo nome sul canale Telegram, magari se sei iscritto come Frank Parziale ti contatto io, perché abbonato di secondo livello ha diritto assolutamente al gruppo segretissimo, privato, insomma, degli abbonati di secondo livello. E grazie mille, benvenuto e grazie per il tuo supporto. Vedi come te lo dice Polli? E se te lo dice Polli, te lo dice Polli. Attenzione allo Zan. Evelyn, la macchina da guerra. The War Machine. Non c'è uno più forte di Evelyn, non c'è uno più veloce, pronto, sta là, è mondiale. Saluta Evelyn immediatamente. Guarda là. Mary! Oggi Maksimovic e Manolas hanno rispolverato il concetto di felle e pastiglie. È stata dura, ma la Pasqua è stata messa in salvo. Forza Napoli sempre. E io a Mary, io non so se sei questa Mary qua, però il commento memorabellino di oggi, ci sono stati tantissimi commenti memorabellini, devo dire la verità, però quello che ho scelto nella settimana che ha anticipato questa live è questo qua, che non è uscito. È uscito. Allora guardate quanto è bella Mary, ma quanto è bella questa intervista chiacchierata a 360 gradi. Questo è un commento sull'intervista che abbiamo fatto col Club Napoli Brasile. Lo dico io, assai, il calcio che si interseca con la cultura, la lingua, la gastronomia, che meraviglia. Valerio Fluido H, il fil rouge che lega realtà distanti geograficamente ma uguali per appartenenza. Ma come fa? Tu non c'eri. L'amica mia Prassede a Dostà, non la sento da un paio di video. Free Prassede, c'è di tutto in questo messaggio, amica mia, e volevo assolutamente metterlo in risalto. Questo è il commento memorabellino di questa live, perché c'è tutto quello che io faccio, tutto quello che mi fa piacere sottolineare. Impazzisco, grazie mille e grazie a tutti. Allora, ma torna Ramani per quelli là? Non ce la faccio più a vedere Maksimovic in campo? Credo di sì, amica mia. Credo di sì e spero di sì. Secondo te chi è stato il più forte giocatore del Napoli negli ultimi 20 anni? Mamma mia, negli ultimi 20 anni. Negli ultimi 20 anni abbiamo... è difficile dirlo, abbiamo avuto Cavani, abbiamo avuto Higuain, lo stesso Mertens va considerato, c'è stato Hamsik, è dura dirne uno. Se mi dici magari il ruolo, posso essere più specifico. Non è una domanda facile, assolutamente non è una domanda facile. Un abbraccio a Gennaro Corvino, sempre presente in tutte le piattaforme. Mandragola sfiora il gol, grazie Anto, tienici aggiornati su quello che sta succedendo. È cominciata da 4 minuti, vediamo un pochino, tanti messaggi, state lasciando i like, ciao Valerio, forza Napoli e buona Pasqua a tutti, da Mario. Un benvenuto a Mary, non è un post ma una tesi di laurea, grande Mary. Ma tutto a posto? Non lo so, Polli, io non lo capisco, però lasciamolo dire, perché la libertà di espressione è anche importante. È impazzito Paco.
ci deve essere un errore, Paco, ma veramente fai? E io non ho mai avuto la donation arancione. Fagli applausi, pure tu. Mamma mia. Sono senza parole, Paco, grazie mille. Una pizza, sì, e questa è pizza per tutti. No, comunque hai ragione, perché i prezzi di New York una pizza ci esce. Ma veramente apprezzo tantissimo, Paco, che bello. Grazie mille. Vale, ho perso 90 euro perché ho messo 2-4 multigol Atalanta Udinese. Come mi ammazza? No, non ti ammazza. È il problema, amico mio, lo so. Le scommesse. Non scommettere è l'unico modo per non intossicarsi in questo modo. È l'unico modo. Veramente l'unico modo. Ibritos 2.0, ma vero proprio vero. Attenzione, contestazione dei tifosi rubentini prima dell'inizio della partita, stanno uscendo pazzi. Attenzione, ci sono aggiornamenti. Un bacio anche ad Angelo Campagnoli. Giampaolo dice la Juve deve vincere, se no con noi fanno punti al 100%. Questa è la mia teoria, amico mio, sì, lo sai, che 3 di fila non le possono steccare. Presunto rigore Toro, attenzione. La difesa è stata memorabellina, mamma mia, memora schifosa bellina. Anna Battaglia, io mi perdo le cose, però un ringraziamento ai miei moderatori, ragazzi, lasciate dei like ai miei moderatori che mi danno una mano a non perdermi niente, perché scorrono troppo veloci i messaggi e vado in difficoltà, veramente vado in difficoltà, grazie ai miei mod. Torna a Napoli, aspettiamo le live di quando suoni, Stellina, lo farò, non ti preoccupare. Ma Prassede fuori sede. sì, grazie ancora Paco, tantissimo, standing ovation per Paco, veramente. Rigore Toro? No dai, non ci credo. Vale, non so te, ma io con l'ingresso di Pietrolino mi sono un po' tranquillizzato. Sì, con Zielinski mi sento meglio anche io, sempre in campo. Rigore forse, Tina, che poi sarebbe Ivan, ha segnato Belotti? Che scandalo? No, non ho capito, fammi vedere perché qualcosa è successo, perché si stanno intersecando tutte le cose. Possono pure pareggiare, infatti la Juve vincerà la Champions, deve vincerà anche lo scudetto. Ok, Scream l'assassino è impazzito come al solito. Cavani per me migliore, accelerazione e precisione sotto Forta, si aveva la sensazione di cominciare le partite sempre con un gol di vantaggio. Amorra, mi ricordo la frase di era Antonio Giordano che a un certo punto disse comunque il Napoli a Cavani, quindi parte da 1-0 ed era veramente così. Veramente così. Gol Juve, non dato rigore al Torino, Mazzoleni ha fatto il suo dovere, che schifo. Allora ragazzi, non fatemi commentare cose che non ho visto, ma voglio dire una cosa, il derby degli ultimi 5 anni io li ho visti tutti e sono stati quasi tutti scandalosi, tra fortuna, tra errori e decisioni discutibili. Io sono onesto, i derby specialmente sono stati vinti tutti dalla Juve in maniera pazzesca, devo dire la verità, veramente devo dire la verità. 0-0, fallo dubbio di De Ligt su Belotti, ok. Mazzoleni scandaloso, io leggo i vostri messaggi perché veramente stanno ancora 0-0. Allora non capisco. Sto facendo il casatiello, Pasquale, me ne puoi mandare una fettina? Una fettina anche senza uovo. A me l'uovo sodo non mi piace. Però una fettina con un poco con la mozzarella dentro, con i salami, i salumi. Una fettina piccolina. A New York, fermo posto. Valerio Fluido, fermo posto. Allora no, dicono ancora 0-0 e quindi no. Se è ancora 0-0... Fabio Versatile ha visto già forse la previsione del futuro. La Juve difficilmente stecca 3 partite, il problema è che il Napoli è capace di vincere 5 di fila. Già abbiamo fatto una cosa incredibile, Marco, e vi ripeto, abbiamo accumulato tantissimi punti tutti di fila e stiamo ancora lì che ce la lottiamo. Se ci pensi stiamo là, sarebbe un peccato sprecare tutto, però io non me la sento di dire il Napoli deve vincere per forza con la Juventus, non è facile. Alla faccia del Kaiser gli hanno dato un calcione in aria, niente di rigore, va bene. A squadra invertita era rigore, va bene. Stanno 0-0, va bene.
Non credo, ma credo. Vabbè, Scream, vabbè, io non ti capisco. 0-1 Juve. Mi saluti, Forza Napoli dal Belgio. Pietro, grande dal Belgio. Marone, è Belgio, sì, dal Belgio sicuramente. Forza Chris Mertens, perché poi è un misto tra Ciro e Driss. Chris, oppure Diro Mertens. Se battiamo la Juve al secondo posto, non esageriamo. Juve gol. Alessandro Stellini da ufficio inchieste tra entrata in ritardo e tocco di mani, quante possibilità avrebbe avuto per fischiarlo? Niente. Alessandro, un abbraccio a te, amico mio, cuginetto bello. Io ho già pronto Casatiello e Pastiera, bravi. 1-0 Juve, benissimo con lo Juve. Chiesa 1-0, Chiesa gol. Ok, ragazzi, grazie per l'aggiornamento. Ho lo stesso desiderio di Casatiello vivendo in Inghilterra, però amico mio, lo sai che io l'anno scorso l'ho fatto, non mi è riuscita la forma del Casatiello perché non avevo i mezzi a disposizione, ma mi sono usciti tanti piccoli panini napoletani che erano buonissimi, devo rimettermi a studiare la ricetta Gol di Chiesa, sì, grazie ragazzi, quasi i messaggi sono un po' in ritardo. Ho capito, quindi è un gol non dare il rigore, ma 0-0, ma comunque l'hanno segnato, quindi tutto a posto. Dopo segna Belotti, vediamo un pochino. Ok. Non lo sanno che tu sei troppo avanti, infatti l'ha detto molto prima di tutti gli altri, è tutto a posto. Osimhen non va bene, perché? No, calma. A me è piaciuto Osimhen oggi, ragazzi, a parte il gol giusto di rapina, non difficile, va bene, stava là ed è importante stare là. Ha fatto tanto lavoro sporco di sponda, tanti palloni rubati dai piedi degli avversari, si è lanciato sull'esterno. Con Mertens, insomma, adesso devono riprendere un pochino anche le distanze, no? Perché Mertens le ultime partite si sono alternati, però per me è una coppia che ci ha fatto vedere tanto bene all'inizio e ci può far vedere tanto bene in questo finale di stagione. Io ci credo nella coppia. Poi abbiamo comunque Zielinski che non è che uscirà dai radar sicuramente, e quindi adesso che è rientrato anche Petagna si può far riposare. Mi piace. Arrivano i rumori, ma sono molto in ritardo i vostri messaggi, Ha segnato Chiesa, sì, Sirigu sotto le gambe. Cosa dice la Snipe? Non lo so, non seguo. Campionato è chiuso, Inter ha vinto. Vabbè, l'Inter è difficile che possa perdere lo scudetto, Alessio, però ci sta una lotta per la Champions che sarà interessante fino alla fine, assolutamente. E faccio un saluto, ho costretto a vedere la partita il post-match bellino la mia famiglia polacca. Amico Agostino, un saluto a te e a tutta la tua famiglia Polish. Io so solo brutte parole in Polish, quindi non posso dirvi parole così, ma puoi dire a tua moglie, insomma, o tua figlia, insomma, qualcuno che abbia dei begli occhi, ma piękna oczy, che è l'unica cosa che io sapevo per fare la farina con le polacche amiche mie, masz piękna oczy, e poi potrei dire masz piękna oczy curva per rafforzare la cosa così, ma ce facevi Zielinski e Milik, veramente così. Lotta epica per la Champions, i rumori non mancano mai, bevi. Non so, non me l'ha detto nessuno, però devo bere perché so ci sono dei limiti che anche io ho, e quindi bravo, vabbè. Lui è sempre pronto, è sempre latitante. I rumori dappertutto, signora, i rumori. Le sirene per Maximovic, brava Mary. Curva, esattamente. Gli amici del Toro vi voglio bene. Mazzoleni 1, Toro Zemaro, è brutta così, È brutta così. Allora, vediamo un pochino. C'è un ritardo pazzesco, perché ancora deve iniziare. Già Chiesa, non dite bugie. Vabbè, io di Scream non mi fido, quindi così. Ed oggi è entrato anche Petagnone, esattamente, importante, ritorno importante perché ci può far rifiatare. Va bene. Stavamo facendo di nuovo la fine dei polli, senza dubbio, amico mio. Però io posso fare anche un recap
Nel primo tempo il primo tiro di Insigne l'ha strozzato sul primo palo, ve lo ricordate? Poi c'è l'assist di Lorenzo per il gol di Insigne su deviazione, molto bene. Insigne l'assist per Osimhen è bellissimo perché fanno uno scambio con Insigne Fabian che chiude il triangolo, un'azione quasi come alla Jorginho. Insigne fa quella sforbiciata per l'assist a Osimhen spettacolare. Dopodiché regalo per Simi, sta proprio scritto qua, il regalo per Simi. Mertens che tira un pochino al lato tra le gambe del difensore, poi c'è il gol di Mertens su punizione dall'altra parte, quelli se l'aspettavano su quel l'intelligenza di Mertens. Meret la parata su un as, Fabian che tira ma piano piano, Osimhen che sta scritto qua, Osimhen per Mertens, sì che Mertens, prima l'occasione di Osimhen e poi Mertens ribadisce e prende la traversa, ma era pure scudata traversa. Dopodiché nel secondo tempo c'è il gol di Simi, altro regalo, di Lorenzo di testa alto, il lob di Insigne alto, Maksimovic schifo, sta proprio scritto qua, Maksimovic schifo, Di Lorenzo moscio di testa, Lozano moscio di testa, Di Lorenzo il sinistro bellissimo grande gol, Lozano che tira largo, Zielinski che tira alto, Insigne che tira alto 2 volte. Insomma, il Napoli è stato padrone della partita per tutto il tempo, siamo riusciti a tenerla in bilico grazie a questi regali, ma l'approfondimento che ci sarà domani, ragazzi, sarà una cosa dove si deve parlare anche di mancanza di cinicità. Cinecittà. Punizione insidiosa Torino. Datemi del pazzo, ma credo ancora che lo scudetto si potrebbe riaprire. No, non ti seguo, amico mio, non ti seguo. No. Però ti posso dire una cosa a margine del tuo commento. Il Napoli va in Champions solo quando lotta per lo scudetto. Allora questo discorso, che io non credo perché è impossibile, troppi punti, troppe squadre, se i giocatori magari ci credessero, staremmo più tranquilli, perché qua rischiamo che la differenza tra il secondo posto e il quarto sarà minima. Quindi se tu riesci ad arrivare quarto, puoi arrivare anche secondo. Questa è la cosa folle con tutte queste squadre che ci stanno. Veramente è complicata. Quel tacchino sulla destra è un po' inquietante. Amico mio, no, ma sono i polli che siamo noi. Io lo posso pure togliere, però siamo i polli. Ricordiamoci che siamo dei polli e facciamo così, lo togliamo un attimo. Capisco. Nessuno mette Rita dietro l'angolo. No, in un angolo. Dirti Joe. Grande. Petagna e Llorente nella strada dove abito si sono guastati 2 pali della luce. Melissa cattiva, Petagna e Llorente nella strada dove abito, però non capisco, amica mia, nel senso che tu vuoi che i 2 pali della luce vengano a prendere il posto dei 2 pali della luce, però Llorente non è più nostro e quindi non devi chiedere all'Udinese. Petagna non è stato palo della luce quando ha potuto giocare, sei Melissa cattiva, molto cattiva, è stato più il palo della luce è Bakayoko. Abbiamo sempre detto palo della luce Bakayoko, però anche lì dobbiamo andarci ma tu sei Melissa cattiva e quindi va bene anche così. Io insisto, 3 gol subiti senza Demme non è un caso, amico mio, insisti e fai bene, ma c'è Lozano e Paco completa una giornata straordinaria. Un bacio incredibile, è tornato Lozano, è arrivato Paco proprio tranciante, in scivolata, bello pulito sul pallone. Grazie amico mio per il tuo supporto, alla grandissima. Ho tolto il pollo perché poi non vorrei che restano i polli anche alla prossima, perché hanno detto che era inquietante, allora ho tolto un attimo il pollo, ma possiamo anche, c'è un giocatore che dovrebbe capito, secondo me riprendere, è lui. Perché lui non gioca mai? Questa è la domanda importante. Perché lui non gioca mai? Sicuramente senza regali sarebbe stata una partita tranquilla, errori di superficialità e di presunzione. Anche io la vedo così. All in, Paco sta proprio all in alla grande. 3 gol senza Demme, Zielinski, Lozano, Erdonga, senza dubbio Lozano. Ottavio Larini, Valerio, voglio un risultato fisso per mercoledì, cioè vuoi che te lo dico io, che ti dico un risultato fisso per mercoledì, un risultato che, cioè vuoi proprio la previsione, che proprio l'ho detto.
Il pollo è l'essenza del gruppo. No, ma è vero, alla fine è vero. Sì, Angela, sì, è entrato bene, è entrato bene. Comunque sempre lo spunto ce l'ha sempre, mette in difficoltà i terzini, entra, fa, non è stato preciso sotto porta, ma ce l'ha. Lozano ce l'ha e tornerà utilissimo contro la Juve, Ma come stanno giocando? Io voglio capire una cosa, la formazione della Juventus, ma giusto per capire, perché vedo Cristiano Ronaldo, Morata e vabbè. Chiesa, Danilo, ha messo Danilo a centrocampo, allora veramente ha messo un'altra volta Danilo a centrocampo, perché non sanno, perché pure Allegri ha detto Bentancur davanti alla difesa non può giocare, allora sta cercando di inventarsi questo Danilo a centrocampo, però ovviamente in difesa Alexandro, perché quello fece Pirlo una volta, Danilo a centrocampo con Alexandro centrale e Bernardeschi terzino. Quello fu un obbrobrio tattico pazzesco e la Juventus vinse pure. In questo caso almeno Alexandro è terzino e c'hanno i due centrali De Ligt e Chiellini, perché Chiellini aveva recuperato. Sì. Stasera Maximovic fried chicken, assolutamente 400 like, dai ragazzi, siete mosci stasera, siete mosci, forse dovete vedere uno spottino, tra 5 minuti c'è uno spottino da vedere, uno spottino interessantino, e se fate bravi, se arriviamo a 500, se arriviamo a 600 like vedete 2 spottini. Pensate un po', oggi mi voglio rovinare. Vale, buonasera. Incredibile stagione, tante critiche e infortuni. Se ingarravi quelle stupide partite che abbiamo perso, si parlava di Napoli a 2 punti dal primo posto. Francesco, ti rendi conto? È proprio vero, perché non dobbiamo nemmeno tornare indietro troppo, basta quelle partite, capito? Giusto quello con lo Spezia, non voglio dire nemmeno le partite che hai sbagliato, perché col Torino l'hai sbagliata, con la Lazio l'hai sbagliata, anche col Genoa non ero soddisfatto, ma la partita con lo Spezia è 3-0 senza appello proprio, e quindi è così. Maximovic e Baga devono essere cacciati. Calmo, Fabio, calmo. Fuori subito, evitiamo di avere infarti. Sono d'accordo con gli infarti, però non le parole, perché ci guardano tutti, ci guarda la società sportiva Calcio Napoli, la community del Caffè Napoli deve essere comunque bellina. Facciamo dei commenti più memorabellini, un pochino più morbidi. Sono il primo che dico che non vanno bene, però noi manteniamo sempre un livello alto delle cose, perché altrimenti siamo peggio di quelli che noi poi dobbiamo contestare. Così. A Torino mercoledì al fianco di Koulibaly metterei Di Lorenzo centrale, ed è sicuramente più garanzie di lui. Non perdiamo Di Lorenzo terzino. Se c'è Rachmani, mettiamo Koulibaly Rachmani. Non perdiamo Di Lorenzo terzino, anche perché se no devi far giocare Mario Rui, Di Lorenzo centrale, Usai a destra, e non hai più terzini nel caso in cui succede una cosa. Quindi non sono d'accordo. Capisco che Di Lorenzo sta più in forma e dà più garanzie, però perdi il Di Lorenzo terzino e non mi piace. Allora, sai come si dice a Napoli, Scream? Se lanci un gufo te ne ritornano dietro 3. Non lo so, ragazzi, ma non seguite Scream, perché veramente dice cose a caso. Vincenzo Saetta, Vale, non so più cosa pensare. Gattuso ha fatto delle robe inguardabili, tipo col Granada e la Supercoppa, però la squadra al completo è un'altra squadra. Vince, l'hai detto. Purtroppo degli errori Gattuso l'ha fatti, sicuramente, poteva fare scelte diverse. Magari ha comunicato un po' di paura ad un certo punto della stagione, perché anche lui aveva perso delle certezze. È anche ovvio che le certezze le perdi quando ti giri e non sai chi mettere in attacco, devi decidere se continuare con uno schema di gioco con giocatori con caratteristiche diverse oppure cambiare completamente. C'è stato un momento di ibrido che non è andato bene e ha tolto un po' di certezze a certi giocatori, è chiaro. Tornano quelli chiave, quelli su cui avevi studiato la formazione base anche quest'estate, è normale che il Napoli si comincia a comportare un pochino meglio. Buon martedì ad Antonio Spring, sempre. Meno 35 ai 400, dai ragazzi, un ultimo sforzo che tra un minuto c'è lo spottino e il like scatterà in automatico. Raffaele Lama, a prescindere dalla prestazione dei singoli, risultato fondamentale, assolutamente Raffaele, altrimenti che ci presentavamo a fare con la Juventus? Nel senso, ti presenti, ma hai fatto 2 miracoli col Milan e con la Roma. Se perdevi oggi i 3 punti,
Se avessi perso Prassede, tutto sarebbe stato inutile. L'ho detto bene. Guarda quella dietro come si fa. Ma infatti, lei e i congiuntivi che non mi suggerisce. Dai, forza, i polli like. Sanabria? No, ma Sanabria nel senso Maksimovic versione sempre. Non si ride per queste cose, Luigi, però ho apprezzato. Ha pareggiato Sanabria. Evidentemente i rumori deve essere qualche tifoso del Torino in macchina che sta. Rossana, così sembra. Lo so che qua noi dovevamo fare la live del cioè questa dovrebbe essere la live Napoli-Crotone 4-3, però ovviamente, ma Cavarica, voi che vi posso dire, se voi giustamente state tenendo un occhio a quello, perché, ma non perché è la Juventus, è perché la prossima formazione che dobbiamo affrontare, capisci? Sanabria Cinebria. Calma, senza rimpianti. Voltaire ci insegna che questo è il migliore dei mondi possibili, se misurato con il metro del presente. Like per il pareggio del Toro, le ha chiesto Polli. Io non c'entro niente assolutamente. Sì, lo so, stanno tutti esultando. L'ho messo in campo Ciro Immobile, neanche un gol. Qua si parla di fantacalcio. Su 3-3 ho pensato abbiamo fatto resuscitare i morti a Pasqua e ci stavamo vicino, Simo. Ci stavamo vicinissimo. Io so che gli interisti stanno gufando da un mese, adoro. Pure può essere. Ammazzo i gufi, non tornano da me. Vabbè, proprio fuori controllo. Calma tutti. Sì, porca miseria. Sta suonando Concetta, devi firmare una carta. Ma questa è roba di licenziamento ingiusto, sai? Sì, lo so. No, non lo sentite voi, è troppo subtle. Papera del codice fiscale, inzuccata, vincente. Melissa cattiva, se parla di papera ci dobbiamo credere. Incredibile, anche a New York si festeggia il gol del Toro. La Roma la vedi ancora in corsa? Beh, sai che questo pareggio secondo me pesa tanto, Non ho guardato la classifica perché non volevo guardarla, però se ci do uno sguardo adesso... Ma voi sentite? Stai nella stanza mia. Easter Bunny, è la canzone dell'Easter Bunny, del coniglietto di Pasqua. Oh, ma chi è? Maronna mia, non ce la posso fare. Salutiamo Salvatore Picone e la moglie Lillina. Toro pareggia. Un abbraccio a tua moglie Salvatore e Lillina, assolutamente sì. Grazie per essere collegati tutti quanti con noi, ragazzi, alla grande. Forza Napoli, Salvatore Di Pietro sempre. Se la Juve perde o pareggia contro di noi staranno come i pazzi. Non l'hanno capito ancora, amor, non l'hanno capito. E io quando vi ho detto che il Crotone era un trappolone e non mi volevate credere, e invece il trappolone stava lì dietro l'angolo e ci è andata bene, e vi ho detto che il Crotone segnava tanto e che però prende pure molti gol, e quindi vi ho fatto il pre-partita col Crotone dove vi ho detto praticamente come sarebbe finita. Come la vogliamo mettere, no? Come la vogliamo mettere, no? Che l'ho detto anche a Paolo Del Geni e nessuno se l'ha vista in televisione. Come la vogliamo mettere, no? C'è Sanabria e su questo commento io me ne posso anche andare. Commento memorabellino definitivo del mese di aprile. No, vabbè. Giorgio Mele, sì, che questi sono come, non le cose che dici tu che sono cringe, questi sono i commenti memorabili. Mamma mia, che spettacolo assoluto. Ho capito perché New York è la città che non dorme mai, so i rumori. Marco Bianco, però anche questo è memorabilissimo. Mamma mia, come siete forti. Io senza di voi non saprei cosa fare, veramente non saprei cosa fare. E il buon Ruiz ci insegna che chi va Fabian fa sano e volontà. State proprio in forma, ma in formissima.
Ma come siete forte, mamma mia, muoio dalla contentezza. Saverio Solito fuori di casa sta a suonare le canzoni pasquali. Io parlavo di un ass, esatto amico mio, e che cosa ti ho detto? Che un ass si prende tante pause, che io l'ho guardato bene con il Cagliari e con il Crotone, e che quando tutti quanti dicevano però un ass è forte, il Napoli se lo deve riprendere, ho detto calmiamoci perché è un giocatore che non è nemmeno paragonabile a Politano o a Lozano, non è paragonabile, perché dovete capire una cosa, ci sono dei giocatori che tecnicamente sono forti quanto i nostri, ma poi la maglietta pesa, giocare al Napoli è diverso che giocare in altre squadre, eccetera, eccetera. Non si è preso pause perché ovviamente voleva dimostrare contro il Napoli ed è stato anche frizzante nel primo tempo, ma poi il Crotone è stato più efficace senza di lui. Come va Gianni? Come ve le devo dire le cose? Come mai il silenzio stampa sta continuando? Non dovrebbero smetterla? Crazy, non c'è... Che ti posso dire? Che ti posso dire? Che ti posso dire? Scaramanzi, ADL fa così, preferisce non parlare, oramai è questo, ci dobbiamo abbracciare la croce, è uno schifo, per me è uno schifo, e ho un'idea ben precisa ed è un'illazione pazzesca. Attenzione a Caputo Francesco col super sticker senza nemmeno dire niente. Grazie Caputo, un bacio. L'idea mia è precisa, non vogliono far parlare Gattuso, perché Gattuso quando parla dice più di quello che gli chiedono e quindi ADL ha chiuso i rubinetti delle parole, eccetera eccetera. L'idea mia è precisa, poi sono illazioni, cioè possono dirmi quando mai, che ne sai, però purtroppo così la penso. Così la penso. Lozano è forte, è muy fuerte, Pietro, fortissimo, fortissimo. Secondo me, visto che sta portando bene il silenzio stampa continuano, può essere la situazione della Scaramanzini. Noi abbiamo giocato con la maglia la Maronna dell'Arco, ve la ricordate? Quella bianca con la striscia azzurra per partite una dietro l'altra, anche per la Scaramanzini. Tutto può essere, ma temo che sia un po' così. Dai con i like, siamo a un'ora così, è arrivato il momento dello spottino. Che sì, noi abbiamo vinto, però abbiamo perso. Però... Muoversi suoi baci laterali! Muoversi! Lasciatela la palla! Ma guardi che la palla ce l'hanno gli avversari. E apposta sto gridando, lasciatela quella palla, quindi poi dissendono così gliela lascio. È una guerra psicologica la nostra. Attenzione! Con la parabola alla Platini! Alle foglie morte. Di Cabale il negretto, Go! E come è andata a finire Napoli-Crotone? Ovviamente lo sappiamo, abbiamo vinto 4-3 con regali e cose varie, anche pericolose, perché dobbiamo sempre far avere le possibilità agli avversari così, ma comunque mamma mia. Oggi veramente grave, è sabato, forse sabato c'è ancora più casino, c'è proprio New York a tutta forza. Lasciate il like per New York con i suoi rumori. Attenzione, Anonymous! Ma veramente stiamo facendo? Anonymous, ma io devo dire chi sei? Anonymous perché ti hai scrutato nom. State vedendo?
La pizza, ma mi compro una cassa di birra, mi compro il six pack. Grazie mille, amico mio. Grazie mille, amico mio. E da Anonymous io penso di aver intuito chi sei, perché molto spesso ti dimentichi di mettere il nome, però poi lo so, lo scopro, vedo la tua mail e ti ringrazio poi in privato. Che devo fare? Impazzisco. Vorrei parlare con mia moglie, Mara Canà. Ah, che meraviglia. Napoli Crotone 4-3, Napoli PSG 1-1, Crotone meglio del PSG. E questo poi è il riassunto di come funziona il calcio, a prescindere. L'Anonymous devo ringraziare come Maurizio. Mi è arrivata la notifichetta e quindi un ringraziamento all'Anonymous Maurizio, che magari voleva rimanere Anonymous, ma ho detto solo Maurizio, non ho detto nessuno. Anche Maurizio potrebbe essere un nome falso. Come la mettere nome? Va bene così. CJ, diciamo le cose come stanno. Daniele Tavano, Vale, ti dico solo una cosa in tema di gufi: padre interista che simpatizza Napoli ed io tifoso del Napoli simpatizzante Inter, e allora chiamiamo Anacleto, lo mettiamo là, a livello di guffaggine. Ma qua stai parlando, hai capito, che quest'unione familiare sta gufando la partita che probabilmente sta andando in onda in questo momento, che noi non guardiamo anche per scaramanzie, perché non abbiamo cominciato a vedere, non è nel titolo, quindi non mi permetto. Bellwatch anche ci ha raggiunto sottolineando, rimbalzando il risultato di 1-1, che credo in questo momento siamo a fine primo tempo, magari. Chiedo per un amico, no, non ancora, siamo al 40° e vediamo un pochino. Mancano 10 like, forza ragazzi, ma non arriviamo a 500. Ma non so se vi siete resi conto che il Napoli ha vinto 4-3 come l'Italia con la Germania, che Elmas ha battuto la Germania, con Pandev hanno battuto non vi siete resi conto di queste cose qua, probabilmente. O forse, la diciamo proprio come me la sento, è che siete tutti concentrati a guardare la Juventus. Lo so, avete ragione, è colpa mia che vado live con le mie idee, le mie cose. Dem è fondamentale, Maurizio, non c'è dubbio. Segnate una da voto Torino, perché questa potrebbe essere l'unica spiegazione di questi strombazzamenti continui. Vabbè, la miglior difesa è l'attacco, quindi Maksimovic come punta per gli avversari, ovviamente. La Juve può anche vincere, però con qualche questa è presa ovviamente da Natale in casa Cupero, però con qualche malattia. Quindi la accetto come citazione, come semi-cheat. Facciamo qualsiasi cosa per tenere Rine, un uomo con le palle di ogni forma. Ha tirato fuori ciò che Sarri non aveva fatto. Secondo me il Napoli di ora è più ampio e più forte di quello di Sarri. TD purtroppo non sta più a noi. Io credo che la stampa abbia tirato la corda. Oh! Vabbè, basta! Vabbè. Maksimovic gioca per il Napoli o per gli avversari? In questo momento, guarda, per come arriva quell'errore che stava completamente in controllo della palla, è veramente inspiegabile, è roba veramente da ufficio inchiesta. E fu così che il Napoli vinse il campionato con un punto sopra l'Inter. Smettiamola. Sì, Giuseppe sul video con Paola, non so di cosa parlate. -6 a 400 gol di Belotti, quindi muovetevi. Signora Claxon, signora Rumors, -5. No, ma veramente, oggi non so che cosa sta succedendo qua sotto nel quartiere. Veramente una cosa pazzesca. Vale, siamo più forti della Juve o solo più in forma? Amico mio,
la Juve ha tanti infortuni e tante defezioni, diciamo le cose come stanno. Siamo in questo momento più in forma senza dubbio. Pirlo non dà certezze alla Juve e sono sicuro che con un allenatore più esperto la Juve potrebbe aver avuto più punti, avrebbe avuto più punti sicuramente. In questo momento siamo più in forma, nella partita secca non c'entra niente perché ci sono anche altre dinamiche. Non farmi dire cose che non posso così. I tromboni. È vero, sembra che stanno proprio a assembramenti sotto con i motorini. Io capisco il fatto che la Juve non può fare il risultato per 3 partite di fila, ma questi sono scandalosi, non sono neanche l'ombra della Juve con cui abbiamo combattuto negli ultimi anni. Angelo, hai ragione, però hai capito quello che dico io? Hai capito quello che dico io? Perché sarebbe, cioè, se questi steccano il derby così, non succede perché non succede, ma steccano il derby 1-1. Ok, vi rendete conto che Pirlo deve essere esonerato se poi perde con il Napoli? Cioè non c'è altra soluzione. Non c'è altra soluzione perché perdono proprio il contatto con la vetta. Può essere esonerato Pirlo? No, perché se poi esoneri Pirlo devi richiamare per forza Sarri. Può venire Sarri? Sì, potrebbe venire Sarri, tornare Sarri perché è un uomo che non ha dignità. Tutto questo è molto complicato che avvenga, però ricordatevi che la Juve è una squadra quotata in borsa, quindi tutta questa roba fa perdere soldi. Pirlo deve scendere in campo come Berlusconi nel 94. Bellwatch ha supportato con quell'altro sistema. Questo è un piccolo regalo di Pasqua, non è molto. Potresti fare un piccolo riassunto della partita, non sono riuscito a vedere, amico mio, ma io ti faccio tutta la telecronaca a prescindere. Allora, abbiamo qua i tacchini, te li meriti per tutto il tuo supporto. Il Napoli nel primo tempo gioca sontuosamente, finisce 3-1 semplicemente per un semi-regalo fatto in commistione tra Bakayoko e Manolas, perché Bakayoko sbaglia ma poi viene spinto, quindi c'era il fallo su Bakayoko. Manolas si perde a Simi e finisce 3-1. Un buon Napoli, un grande Fabian, un buon Insigne, Mertens che segna di punizione, Osimhen che segna con un tap-in su grande assist di Insigne, assist di Di Lorenzo per Insigne. Grandissimo Napoli nel primo tempo. Secondo tempo cominciano i regali dei polli, si regala un gol, Maksimovic fa una cosa pazzesca, si regala un altro gol a Simi che devo rivedere, mi pare che fosse sugli sviluppi di un calcio d'angolo. Sì, mi pare di sì, perché poi usciamo tutti male, saliamo male e la palla finisce a Simi di nuovo, quindi Meretti incolpevole. Dopodiché il Napoli si rimette in carreggiata e con un gran gol di Di Lorenzo, poi è entrato pure Lozano, Petagnone, eccetera, eccetera, ci mettiamo sul 4-3 e continuiamo a sprecare tantissime occasioni. Il tacchino non mente, tantissime occasioni sprecate anche alla fine. Andiamo. Non si può parlare di forma o meno, il Torino non è certo in forma, ma una partita tesa ci sta tenendo testa, quindi non si può dare nulla di scontato. Bravo CR7. Tu mi dici come ti chiamo, perché non ti posso chiamare CR7, quindi capisco, il re del mondo, tutto quello che volete voi, ma non ti posso mai chiamare Cristiano, ti chiamerò Cristiano. I tacchini freschi, signora, i tacchini, forza. Ma grazie a te amico mio, senza dubbio. Chi vincerà un posto in Champions, i Rubentini o il Napoli? Spero che la lotta non sia con loro, spero che magari se ne scende o Milan. Nella mia previsione, cosa assurda, che ho fatto il video dell'assurdo dove vi dico la classifica finale, Nostradamus, no? E ho fatto delle previsioni assurde. Ciro secondo me ci segue, poi non lo so, è un'idea mia, ma voi lo sapete che io sto male, che voi non lo sapete, forse non lo sapete, però ve lo dico io, il Pocio sta a New York. Il Pocio sta a New York, è passato al Club Napoli e nessuno mi ha avvertito. Ho fatto una cazziata a quelli del Club Napoli senza precedenti, poi mi sono pure detto vabbè, lo so, non è colpa vostra, perché è passato proprio a volo. È passato a volo e non mi hanno chiamato, ma io stavo tra l'altro suonando, quindi probabilmente non... Ma avrei fatto la corsa, avrei preso multe, eccetera, eccetera. C'era il Pocio al ristorante Ribalta. Mi sento male. Mi sento malissimo solo all'idea. E sta ancora qua, starà con la ragazza, con le modelle, non so che cosa sta facendo, sta in giro qua per New York. Io gli ho scritto un messaggio, ma non mi caga proprio.
Non mi caga proprio il pocio, mi stanno venendo a pigliare sicuramente. Oggi è proprio pazzesco, ragazzi. 400, siamo arrivati a 400 like. Bravo. Vince, io mi sento, ma io veramente mi faccio i capelli come il pocio. Se gli posso fare un'intervista one to one, mi faccio i capelli come lui. L'ho detto. Gli ho mandato un messaggio, non mi ha risposto, ovviamente, però se qualcuno di voi ha il numero privato me lo passa io. Guarda Charles, te lo dico come me la sento, te lo dico proprio chiaramente. Io avevo pensato di organizzarmi con i rumori, con la tastiera e farli ogni tanto per ridere, no? I rumori anche diversi, ma no, è proprio così, è proprio, non devo organizzare niente, il mio quartiere sta impazzendo completamente. Fine primo tempo. Bene, manda Saverio a braccare il pocio. Veramente io manderei Saverio, Joe Pellecchia, Rita, il gufo Anacletus, tutti questi personaggi. Secondo me però dovrei mandare Prassede. Se mando Prassede con Concetta tutti e due, lo sapete che il pocio è anche sensibile alla bellezza femminile. Secondo me Prassede è più indicata. Il Napoli di Sarri era tra le squadre più forti in Europa. Purtroppo abbiamo preso il momento migliore di tutte le big che abbiamo affrontato. È vero. Questo è una cosa vera. Real, Man City, Juve, e non siamo riusciti a toglierci soddisfazione. Hai ragione, Carmine. E Caputo Francesco non vuole sapere niente con un altro stickerino. È fortissimo, veramente fortissimo. Il pocio sta a New York come se New York fosse piccerello, ma infatti sì, il fatto è questo, è che finché va al ristorante io so come andarlo a beccare, solo che è passato in un attimo proprio, se l'ha mangiata la pizza, se l'ha messa al portafoglio e se n'è andato. Purtroppo New York è gigante, ci stanno ancora locali, cose, probabilmente anche locali clandestini, perché i locali si aprono solo per il pocio, quello sta viaggiando, non si potrebbe viaggiare. Ma quelli possono fare quello che vogliono. Purtroppo è così, ragazzi. Ho dei potenti mezzi, ma non potenti abbastanza. Concetta Shoyokan. Rafa Film, Bremer sarebbe un ottimo acquisto. Non sei il primo, amico mio, che mi parla di Bremer del Torino. Io avevo individuato in Singo, le Pingu. Avevo individuato in Singo un ottimo prospetto per la fascia destra per far rifiatare Di Lorenzo. Bremer me ne parlano in tanti e va affrontata questa cosa qua. Va approfondita, anzi. Vale, su Telegram mi sono iscritto come Ivan Drago. Secondo me direi Ivan Drago, che sarebbe T. Ok, perfetto. Posso dirlo così. Grazie, amico mio, per avermelo detto. Hai visto il nuovo Murales a Fratta Maggiore? No. Non l'ho visto ancora, amico mio, lo vedrò sicuramente. Magari avessimo il numero del pocio, perché non ci mandi Concetto? Una delle due, Angela, o Concetto o Prassede. Mo vediamo chi vuole. Damsgaard non è niente male, Germà. Non è niente male proprio. È stata una bella scoperta. Una volta in una famosa pizzeria di Napoli, non lo so poi come continua la storia. Prendiamo il Kun e non ne parliamo più. Flo, ma il Kun Agüero, ok? Grandissimo giocatore, straordinario, ma comunque a fine carriera. Non abbiamo già Mertens. Cioè, cerca di capire, non prendermi per pazzo, ma è bene o male lo stesso tipo di giocatore, punta, stesse caratteristiche fisiche, eccetera, eccetera. C'hai già Mertens di quella età. Credo, poi magari un po' più giovane, un po' più vecchio, ma stiamo là. Non mi sembra un'operazione da Napoli e non mi sembra la cosa migliore da fare. Noi dobbiamo spendere tanto, secondo me, per i terzini, cioè spenderei qualcosa in più per un terzino, per i difensori, dobbiamo vedere a centrocampo. Secondo me non è in attacco che dobbiamo fare la follia. Questa è l'idea mia, Poi posso sbagliare. I giocatori come il Kun Agüero fanno la differenza ancora, probabilmente, come la fece Tevez alla Juve, e io pensavo, vabbè, è finito. Non era finito per niente. Però secondo me si scatenerà l'asta su Agüero. Prendiamo il cuoco. Un cuoco in famiglia fa sempre piacere. Allora, ecco qua, prendiamo un culo.
Sì, prendiamo N'Gulu perché è uscita questa notizia di N'Gulu al Napoli. Come lo vedi il Napoli del prossimo anno? È troppo complicato, amico mio, fare delle previsioni adesso, perché dobbiamo capire quale allenatore c'ha in mente De Laurentiis con le sue interviste mirabolanti e presentazioni a livello di conferenza stampa come un pazzo. Che ne pensi di Bastoni dello Spezia? Mi piace moltissimo, non poco. Terzino sinistro lo prenderei subito. Mi piace a livello di Bastoni dell'Inter, pensa un po'. Forte. Se gli levano la pastiera a Bobotto contro la Juve, fa il partitone, chissà se avrà una chance, chissà, magari. Ci manca un centrocampista tipo Demme, un esterno sinistro. Esterno sinistro è complicato, sai perché? Perché Mauri Insigne le fa quasi tutte, quindi è complicato prendere uno, devi prendere qualcuno che può giocare anche in altri ruoli, altrimenti marcisce in panchina come marciva in panchina Younes, per capirci. E quindi si è deciso di, se manca Insigne, metti Lozano di là e c'hai poi Politano e far ruotare questi tre. Sulla sinistra ci puoi adattare Elmas, ci puoi adattare Zielinski e ci potresti mettere Zaccagni, che poi però può fare anche il sottopunta. Questo credo sia l'idea. Centrocampista tipo Demme, prendiamolo. Se ce n'è un altro, prendiamolo. Io voglio il doppione di Demme, il gemello di Demme. Cosa ne pensi del logo dell'Inter? Bella domanda. È difficile quando fai un cambio di logo, è difficile accontentare tutti. A me non dispiace perché il logo semplice, questo è bellissimo, per esempio, non lo cambierei per nulla al mondo. Il logo semplice è una cosa importante, specialmente nell'epoca moderna dove la gente si guarda dal cellulare alla partita e non si vedono i loghi. L'unica cosa che direi, a parte la M che tu dici Inter merda, ma quello purtroppo tutti sfotteranno, sfotters gonna sfott, somiglia un po' troppo a quello dell'Olympique Marsiglia. È l'unica cosa che mi sento di dire, perché questa M all'interno del cerchio sembra l'Olympique Marsiglia. Però AM Milano mi piaceva gli inserti dorati, invece adesso non c'è più l'inserto dorato. Non mi fa impazzire, però ci abitueremo come al solito. Passo giusto per un saluto, buona Pasqua Guagliò, un abbraccio a Pino stracandido azzurro, grazie amico mio. Sì, terzino sinistro è la cosa che serve, assolutamente. Gattuso out, anche se Manolas e Maximovic decidono di non fartela vincere. Veramente sembrava... Veramente sembrava una di quelle cose così, le partite che devi perdere per forza o almeno non vincere. Atteggiamento antipatico di Chiesa, non ne ho idea, spiegatemelo. Qual è la piazza principale? Il posto d'Acquapass. Il posto d'Acquapass, bravissimo. Times Square, sicuramente deve passare per Times Square. Dionisi, amico mio, non ho visto nessuna partita dell'Empoli, quindi ti rispondono come fanno i giornalisti quelli bravi. Si dice un gran bene di Dionisi all'Empoli. Ovviamente l'Empoli è primo in classifica in Serie B. Ovviamente Dionisi non può essere un allenatore scarso, perché non puoi essere un allenatore scarso se porti la tua squadra a lottare per la promozione. Ok, siamo d'accordo, ma non ho visto neanche una partita, quindi ti dico, un grande allenatore. La disonestà di certi, perché non vi credete che gli addetti ai lavori si guardano la Serie B e sanno di quello che stanno parlando? Non ne sanno niente, dicono cose a caso perché tanto tu non gli puoi dare torto. Veramente. Sì, amico mio, lo guarderò assolutamente. Ma Manolas e Maximovic non erano alla festa di Dybala, sarebbe stata la cosa migliore per bloccarli, maledetti disgraziati. Ehi tu, amico Bellino, tra una fetta di Casatiello e un quarto di pastiera ti sei iscritto al canale? No? Sei completamente pazzo. E credo, ragazzi, che ad un'ora e mezza, mo a quanti like siamo? Perché se arriviamo a 500 vi posso regalare un altro spottino. Perché abbiamo vinto, sì, però le schifezze le abbiamo viste. Uno spottino per le schifezze. Quello è il pollastro. Avete buttato la scamorza. Vittorio Avallone, standing ovation per te. O pollastro. Avete buttato la scamorza. Questo è il film, perché quello c'ha due titoli. Il primo titolo era Il vizio del gioco,
e poi fu cambiato con gli strani figuri di tanti anni fa, perché non si poteva fare un titolo con il vizio del gioco all'interno e quindi hanno dovuto cambiare la cosa. Ma è una delle commedie di Edoardo più belle che siano mai state scritte, con attori in una forma straordinaria e uno più bello dell'altro, veramente una cosa incredibile, quei figuri di tanti anni fa. Bravissimo, bravissimo. Veramente, veramente. Valerio, che ne dici di Gattuso del Napoli? Sta lottando per la quarta posizione in Serie A. Mi sembra un buon profilo, però urla molto, Tore. È uno che urla tanto e non lo so se nella piazza poi regga il confronto con certi giornalisti. Ufficiale Calabria, nuovo personaggio della Casa di Carta, verrà rappresentato da Gattuso. Non seguo la Casa di Carta, quindi se c'è una battuta all'interno della battuta non la riesco a capire. Problema mio. Maurizio Farias, sei ufficialmente un amico bellino, allora dove sta? Maggi persa Maurizio Farias, dove sta? L'Anonymous ero io, grande. Scusa, la prima volta che entro in chat e questo si è visto, sorry, ma che sorry, altro che, amico mio, benvenutissimo, come vedi i mod ti hanno benvenutissimizzato. Grazie tantissimo per la tua donazione, per il tuo supporto e benvenuto tra noi. Tu dici, ma ci sono i bambini, mi dispiace. Bevo, più che altro bevo, ma tra un po' dovrò andare pure a fare pipì, Casatiello, prossimo CT del Napoli, un po' pesante, però gustoso, sicuramente. Ottima vittoria oggi, ma sottolineiamo il lavoro di Osimhen oggi, tutte le palle lui le recuperava, più di Maksimovic che difensore, testa a mercoledì. Bravo Anto Verde, perché ha fatto un lavoro pazzesco di sfinimento, di sfiancamento sui difensori avversari, ha recuperato tanti palloni e ha fatto ripartire la squadra. Mi è piaciuto tanto oggi Osimhen, mi è piaciuto tanto al di là del gol. Dani TV, come va? Allora, buonasera, come va? Ora sono arrivato, come l'hai visto il Napoli? Allora, cioè, mia nipote voleva un cavalluccio rosso e non si trovano a Napoli un cavalluccio rosso. Amico mio, dopo un'ora e mezza l'ho visto bene, però siamo dei polli. Ernesto Mercuri, un abbraccio anche a te. Gattuso si dimette prima della fine della stagione per operarsi alle corde vocali, pure può essere. Parliamo sempre del terzino sinistro, ma come terzino destro chi vorresti? L'ho detto, Angela, Singo del Torino e Di Lorenzo, e sto bene banco. Non voglio niente di straordinario, vanno bene tutti e due. Poi a sinistra però ci vuole uno che Anthony Robbins. Manca poco a 7.005, amico mio, a 7.005 già sai che cosa succederà. Fuochi d'artificio generali, giveaway, maglietta, e poi ci mettiamo d'accordo, voi sceglierete quale maglietta e gli amici di Calcio Story 24 mi aiuteranno con questa giveaway, e alla grandissima. 500 like, ci guardiamo il secondo spottino, così vado anche a fare pipì. Allora, Caputo Francesco, secondo me non hai bene inteso, comprato la maglia del Juventus dallo store. No, ho capito, dovevamo solo capire quale maglia ti eri pigliato. L'hai detto, hai pigliato la Juventus nella maglia dallo store, speriamo che arrivi in fretta, purtroppo con il Covid lo sapete, dovete sempre aspettare un pochino, anche a me arrivano comunque con un po' di ritardo, spero che arrivi presto e spero che ti piaccia. Grande Caputo Francesco, per il tuo supporto infinitissimo che non la finisce più. Valerio Dionisi è proprio una brutta persona, sta facendo a livello umano una cosa clamorosamente brutta che se lo scoprono va in carcere, giustamente ho detto tutto che mi denunciano. Mario, questo è uno scoop che non sappiamo, non so, fammi sapere se lo puoi dire, altrimenti non lo so. Più Gattuso vince, più ADL va in crisi. Quello ci proverà alla fine probabilmente a ricucire, ma secondo me Gattuso dice di no. No, va benissimo Angela, figurati, grande Caputo Francesco. Valerio Dionisi può venire a Napoli, non lo conosco, non è che non mi interessa, non lo conosco. Adesso si parla di Dionisi al Napoli perché sono finiti i nomi, lo capite che sono finiti i nomi papabili, perché hanno detto Inzaghi è molto vicino al Napoli e Inzaghi poi dice io so in testa solo la Lazio ha in testa solo me. Qua giù, so cose che lasciano il tempo che trovano, veramente. Ma con tutte quelle magliette colorate ti sei pigliato una maglia in bianco e nero?
Ah, questa è la risposta a Francesco Caputo. Ma ragazzi, di fronte alla fede, Francesco è una bravissima persona, ha tante qualità, il difetto lo doveva avere. Ok, la sportività, ma la Juve quanto ti manca Napoli? Tanto, amico mio, tanto. La città, quegli amici proprio storici miei, la mia famiglia, mi manca tanto, sicuramente. Ah, quindi hai preso quella là, retro. Bello, con il nome Gaetano Scirea, bello. Ansaldi va preso subito, anzi ieri, che grandissimo terzino sinistro. Ne parliamo spesso di Fabio Versatile Ansaldi, che è anche, può giocare anche dall'altra parte, è un buon terzino sicuramente. Lo stiamo secciando, Andy Robinson sta bene e sarà felice di venire a Napoli. Perché secciando? No, lo stiamo cercando, no? Stiamo cercando di prendere. Come si vede che Di Lorenzo riposato è un altro giocatore, ottima partita per tutti quelli che ne parlano male. Sono d'accordo al 100%, Zexu, al 100%. Immenso Gaetano Scirea. Scusate, ma che è successo? Dionisi è all'Empoli, Dionisi può venire a Napoli. Sì, ma stiamo alle solite, no? Con Sarri, allora forse quando l'ambiente giornalistico si è reso conto che l'idea di Sarri non è che ha tanto senso né per Sarri né per noi, pigliamo il prossimo allenatore dell'Empoli, cioè il prossimo allenatore del Napoli sarà l'attuale allenatore del Napoli. Zeman, tutti ragazzi, sono usciti tutti i nomi, solo il nome mio non è stato fatto, non hanno detto Valerio Fluido. Mamma mia, che sei riuscito a fare? Ah sì, questa è durante la mia reaction, Come sta andando la mia reaction? Ve la siete vista? Mi controllo le cose così, mi controllo le mie stesse visualizzazioni. La reaction 1500, insomma potrebbe fare meglio, ma insomma se la gente sta guardando a Juventus mi rendo conto. Ci vorrebbe Bagni nello staff tecnico sportivo e Juric allenatore. Germano, a me Juric piace, non è che non mi piace, però tra i due mi prendo Bagni e poi per l'allenatore faccio decidere a lui. Valerio Agostinelli mi pare ancora no. Valerio Fluido nuovo CT. Forza Napoli, Nico. In diretta ho visto io, lei mi ha visto su canale 8, no, che era Telea, su Telea. L'Empoli gioca un bel calcio, ma io vedo meglio italiano, anche perché esperienza in A. Sì, ma esperienza, non è tanta esperienza. Hai esperienza in A, una con lo Spezia, ne proposto. Non è tanta esperienza, perché se poi diciamo a Gattuso che ha fatto errori di inesperienza, a italiano cosa gli diciamo quando perde la prima partita? Che gli diciamo? A questo punto Mazzarri veniva dalla Samp, prendiamo Ranieri, a Napoli sarà la nuova Leicester, non ci crederò mai, amico mio, su Ranieri è un calcio vecchissimo, e il Leicester è una favola che capita una volta nella vita e capita solo in Inghilterra, quando tutte le squadre inglesi cacano e sbagliano il campionato. È impossibile. Posso fare un nome? Beppe Bruscolotti e Conte allenatore, cosa ne pensi? Adoro Bruscolotti, ma credo ci vogliano capacità comunicative diverse, onestamente. È un mito Bruscolotti, ovviamente, grande rispetto per Palefier, però ci vogliono una comunicazione un pochino più e Conte allenatore sinceramente no. Quando piglia l'anno 12 milioni netti non è possibile per vedere comunque un non calcio con i top player. No, assolutamente no. Goltori c'è Sanabria e Sanabria. Valerio, prendiamo culo per fermare. Fa sempre ridere questa frase, ma il gufo e si gode, pure al fantacalcio si gode.
Kulusevski che combina? Ragazzi, non godete perché prima di tutto è lunga e lo sapete che è lunga. Poi dopo c'è la mala, veramente credetemi. Io non so come spiegarvelo perché non voglio fare il tifoso che piange perché l'urcano, no? Tutti quanti, allora poi dicono piangi, parli di cose arbitrali, eccetera, eccetera. Non voglio farlo, ci sono gli amici juventini, non lo voglio fare, ragazzi. Non lo voglio fare, ma se la Juventus perde o derby con Mazzoleni, cioè oggi, allora fatemi dire un'altra cosa. Oggi c'erano 2 ammonizioni da dare a Rispoli e Rispoli non è stato espulso, e c'era un'ammonizione su Benali, mi pare fosse Benali, che ferma Politano con fallo da dietro e non viene ammonito, il Napoli stava partendo in contropiede, e poi Benali prende un'altra ammonizione poi dopo, quindi c'erano 2 potenziali espulsioni per il Crotone. Piangi, eccetera, eccetera. No, non piango. Il Napoli la porta a casa, tutto a posto, potevamo e dovevamo vincere anche senza le espulsioni, però la mettiamo all'interno degli episodi che insomma io Juventus Napoli me la guarderò live qui su questo canale, tutti cliccate sulla campanella, insomma sapete come ce la guarderemo live. Non voglio farmi afferrare per pazzo e farmi poi bannare da YouTube per quello che dirò, se, e dico solo se, dovesse accadere qualche cosa che poi, ragazzi, lo volete capire? Lo volete capire che Pirlo non può perdere 3 partite consecutive? Non lo volete capire? Non lo volete capire? Economicamente non può. A meno che la Juve non mi viene a dire no, anche se Pirlo perde 3 partite consecutive ed usciamo dalla Champions, Pirlo è confermato. Se fanno così, grande rispetto, grande insomma rispetto per il progetto, per la coerenza, per la voglia di... Però mi sembrerebbe strano perché tu Sarri l'hai fatto fuori nonostante la vittoria dello scudetto perché esce dalla Champions, no? Allora l'hai fatto fuori e ricominci da Pirlo, però lo tieni ancora sotto contratto, quindi c'hai lo stipendio sul groppone. Invece Pirlo che esce dalla Champions uguale e però non prende manco lo scudetto, che fai, lo confermi? Mi risulterebbe un po' strano, ma comunque allora basta anche un pareggio. Sì, vabbè, un pareggio, ecco, magari all'ultimo a tutto la agguantano il zona siringa, eccetera eccetera. Questo potrebbe andare bene, Vabbè, ora abbiamo esultato, ma zitti, e continuiamo a giocare, nonostante ricordiamo che giocano in più. Sì, no, vabbè, ma infatti mi dispiace Vale, ma su questo discorso sulla Juve non sono d'accordo con te. Se vogliamo arrivare in Champions, questi discorsi dobbiamo schiacciare con le prestazioni. Sono d'accordo, amico mio, sono d'accordo con te in linea teorica generale, sono d'accordo, hai ragione, mea culpa, però conosco i miei polli. E non l'abbiamo visto una volta, l'abbiamo visto tante volte. Sarri è stato cacciato perché non piaceva al presidente. Le dita nel naso. Abbiamo troppa speranza nel rivedere il Napoli di Sarri con gli altri allenatori. Quel Napoli non lo rivedremo più, anche se Sarri dovesse tornare. Quindi basta credere al ritorno di quella favola. Carmine, te la sposo al 100%. Stanno già fischiando falli inesistenti. E no, vedi, vabbè, ma io non la guardo, quindi oggi non commento. Se perdono stasera contro noi saranno incazzatissimi. Io questo dico, questo sto dicendo, lo so, Felice, ce l'hanno detto. Preferisco perdano oggi perché mercoledì non vinciamo, ne sono sicurissimo. Da quanti anni non vinciamo andata e ritorno? Ok, questo è un altro discorso. Che sposo, che posso sposare, perché almeno perdono dei punti e tu dai già per scontato che, non per questioni arbitrali, ma per una questione anche statistica, e questo mi sta bene, è impossibile, è difficile, sono quelle cose calcisticamente improbabili, possibili, ma calcisticamente improbabili, che il Napoli vinca sia all'andata che al ritorno contro la Juve, la partita con più... Ti sposo questa, Carmine.
Ti sposo questa. Sì, quando troverò un po' di tempo, mamma mia, ho tantissime cose da guardare, da arretrati. The Reverend, perché non può perdere 3 partite di fila? C'è stata la crisi del 29, il fallimento di Lehman Brothers, la pandemia, ma dai, sono solo 3 partite di fila. No, ma hai ragione. Io la inserisco nelle cose statisticamente possibili, ma calcisticamente improbabili. Citazione mista con Guido Gentile. Caduta libera come auspicato dal sottoscritto. È troppo presto. Lo so che tu non guardi le altre squadre, ma in questo momento siamo quarti. Sì. No, infatti non guardo. Se vincessimo con la Juve, ragazzi, proprio ci illudiamo. Io la devo fare live. Voi non capite la pressione. Cioè, i giocatori, immaginate la pressione dei giocatori. Io sento la pressione che devo fare la live. Immaginate un pochino. E voglio che si distruggerà proprio YouTube. Cioè, noi abbiamo fatto con le altre live, abbiamo distrutto YouTube, l'algoritmo che è saltato, siamo andati in tendenza. Cioè, va bene, oggi arriviamo a 500, nelle altre live siamo arrivati oltre i 1000, ma con la Juventus che dobbiamo fare? Dipende dal Napoli, perché se il Napoli dovesse fare il miracolone, allora a quel punto Gattuso out e like a manetta, perché c'è poi l'entusiasmo, eccetera, eccetera. Il Napoli che fa la quinta, sesta vittoria consecutiva alla Juve, capito quello che dico, capito perché Evelyn mi ha capito? È un attimo complicatuccio, però andiamo avanti. Suarez Giacomo Moindre fa 2 gol. Ma vi ricordate Sarri presidente, ora mi devi fare ricco perché non lo era già? Questa pure è una bella cosa che molti si sono dimenticati. Al prossimo contratto mi voglio arricchire. Brutto. Stanno attaccando Gufi contro i compatti e Caputo Francesco cerca di allargarsi. Amico mio, io ti ringrazio per il tuo, come si dice, per il tuo supporto infinito, ma la live insieme, te lo ripeto, già te l'ho detto nella live su Facebook, non esiste proprio. Non puoi comprarti la mia linea editoriale, nemmeno per tutto l'oro del mondo. La mia linea editoriale deve essere quella e sarà quella, perché questioni scaramantiche, questioni che insomma già guardava la partita, non posso assolutamente avere un ospite durante la live, non esiste proprio. Dopodiché a fine partita, se me la sento, perché sempre se io me la sento, magari se vuoi intervenire a fare un tuo breve commento come abbiamo fatto l'altra volta, si può fare senza problema, ma la live insieme tu puoi scordare. Anche se arrivassero come si dice, supporti di $100, che te lo puoi dimenticare perché non può mai succedere. Non può mai succedere, ma assolutamente. Ma seppure se viene Lozano che vuole fare la live come no, forse Lozano la farei. Però vabbè, andiamo avanti. Parliamo di calcio. Entra Pirlo tra un po' per una punizione. Ci può stare, oltre a Agüero e Suarez, questa battuta riecheggia. Questo campionato è calcisticamente fragile mentalmente, ovviamente. Ma chi diceva di Lorenzo era scarso, ha cambiato sport, poi può essere. Ma mister Pazienza, no, Pazienza dice che Gattuso è l'allenatore. Chi Pazienza? Pazienza l'ex giocatore del Napoli? Il toro è indemoniato. Cesni è una busta di fave. Mi piace questo paragone, una busta di fave, mi fa ridere. Bobotta sì, a Bobotta gli darei le chiavi del canale. Bobotta vai, fai tu proprio, vai tranquillo. A signora Suarez, io lo sapevo, ragazzi. Lozano ha da segnare, fa la live, no, fa live con te eppure ci sta. Di Lorenzo miglior terzino destro in Italia. Se non sei iscritto al canale sei completamente pazzo. Ragazzi, a quanti like stiamo? Perché c'ho una cosa da farvi vedere. Ma nel frattempo io direi, ma che direi, dato che devo andare a fare pipì e dato che mi è piaciuto la partita, perché sì, ricomincio da merda, ma comunque a prescindere, meno 10, e allora questi 10 like arrivano in questo momento. Vado via. Un allenatore costantemente attaccato. Appena mi addormo sto in guerra tutti i notti. Cioè come piglio suono mi dichiarano guerra. Se avessi avuto dignità si sarebbe dimesso. Io me ne frego della dignità.
Hanno invocato Massimiliano Allegri. Massimiliano viene costumato. Cioè, lo so, è proprio un uomo che è costumato. Ne hanno contestato l'intensità degli allenamenti. Però bisogna misurare l'intensità. Cioè, amico uno ne fa 4 così, che però con l'intensità che possono essere pure 5. Qualcuno gli ha dato del pescivendolo. Chi? Sulla Bassini, sono un po' che la faccio Ma era arrivato il momento della rivalsa. Massimo Troisi es Gennaro Gattuso in ricomincio da zero. No, Signe. Da zero. Da zero. Ricominci da zero. Spottino offerto da Giuseppe Argento. Sì, bene. No, è perché, capito, ci sono degli spottini che possono ritornare, possono riecheggiare nel momento in cui... Ma quando segnano tutti, come fai? Cioè, capito, serviva lo spottino per Mertens, lo spottino per Osimhen, lo spottino per Insigne, comunque grande partita Insigne, grande partita Insigne, non scherziamo, apre le marcature, l'assist è suo, la poteva chiudere, magari, capito, la potevi chiudere alla fine, però se ingarrava il gol, il pallanetto, comunque grande partita di Insigne, non scherziamo, ma poi, capito, segnato anche Di Lorenzo, noi dobbiamo fare lo spottino su Di Lorenzo, non lo so, io ringrazio Giuseppe Argento per il suo lavoro interminabile. Allora, vediamo un pochino. 450 like, yes Polly, yes, arriviamo a 500 ragazzi, arriviamo a 500, lo so che succederà quando finirà la partita, perché finita la partita, a seconda di come finisce la partita, ovviamente dobbiamo resistere un'altra trentina di minuti. Chiedo scusa ai miei moderatori, sarà un po' più lunga del previsto, però ok, grazie, però forse non hai inteso bene cosa vorrei che succede. Vorrei che la Juve arriva a 7. No, ma mi ricordo questa cosa, Francesco, che tu vorresti un fallimento totale per poi dare una sveglia alla società. Me la ricordo questa cosa, me la ricordo. Ma lo sai che Bobotka ha aperto un canale su YouTube dove mangia? Non ci credo. Luigi, non ci credo. Però complimenti per il tuo file musicale, mi sono divertito molto. E se mi dai come si dice, il permesso, ci lavoro sopra e facciamo una cosa, me lo metto sotto a uno spottino, ma vediamo, poi ci sentiamo. Maru TVB, ma chi è? C'è qualcuno che deve avere il TVB? C'è qualcuno che deve avere il TVB che mi sono perso? Fatemi sapere perché sono pronto, Sono pronto, Angela. Se ci sono dei TVB da dare, oppure se era un TVB così, non lo so, un TVB magari vero. Allora, ti sei liberato bene, ma lei il toro lo prende per le corna. Il toro mi ha preso per le corna. Buona donna, ma sapere se il padrone di casa ha le corna sono affari suoi. Bellwatch, appena puoi dare un occhio su Instagram. Allora, vediamo, dai. Mi state facendo perdere le cose. È complicato e fare una serie come poi amici Bellini, potessi chiamare 4 camici amici Bellini, una serie come il nome ecco sì, cioè certo con i 7.000 persone 2 amici Bellini alla volta, la chiacchierata sì, amico mio, è un'idea che mi piace, che avevo già pensato, come ovviamente con gli abbonati è più facile da fare, ma per l'anno prossimo ci sarà probabilmente anche il fantacalcio, ci saranno una serie di cose che dobbiamo fare, ragazzi, è solo l'inizio. The sky is the limit. Non ho parole, ovviamente l'amico della Juve non ha parole, ragazzi, voi dimostrerete oggi la mia community bellissima, dimostrerà la superiorità. Voi vi ricordate, no? Il Napoli è l'unica squadra che il Milan vince lo scudetto e noi ci alziamo in piedi ed applaudiamo uno scudetto, insomma, anche un po' così, ma il Milan aveva giocato meglio e noi riconosciamo quando gioca meglio. Noi oggi, vedi, i TVB, perché sono partiti i TVB? Perché sono partiti i TVB? Ma scusate, non riesco a beccarli tutti. Ma è un TVB buono oppure un TVB sarcastico? Devo capire.
Comunque voi dimostrerete come Comune di Bellina, visto che abbiamo 2 ospiti che ci stanno seguendo su tutti i canali, abbiamo Caputo che supporta come un pazzo, abbiamo Cristiano, il migliore, il re del mondo qui, che comunque viene anche sul canale musicale a commentare, io apprezzo tantissimo. Quindi noi siamo contenti per se vince il Torino, perché comunque però abbiamo paura, avevate paura, però voi non sarete piano, insomma, sarete, non farete cose, ma non c'è bisogno nemmeno che ve lo dico perché siete straordinari. Leggi il messaggio di Angela Dore, nel dubbio TVB preventivo, ma infatti sì, non riesco a trovare un abbraccio ad Armando, non va bene come emoji del cavaliere del Casatiello, ci piace. Maria Elena, magari se lo pigliassero anche subito, fammi vedere se riesco a tornare a cancellare il messaggio, ma io l'ho visto. Allora vabbè, allora amica, io mi fido di te e ammonisco, non so chi, vedete, cartellino giallo che però è un TVB generale, vedete? È la magia dei grandi. Quindi ammonizione per chiunque fosse stato, che chiunque abbia detto io mi fido di Angela e quindi è TVB generale. Ammonito, subito i TVB a prescindere. E qua c'è Bobotta, ma i TVB... Vedete come, ma non so se vi rendete conto dei potenti mezzi, TVB dappertutto, TVB, sopra il campo di calcio, TVB, cartellino giallo, non si espelle perché non c'è bisogno di espulgere, non si espelle, non si può. Un saluto a tutti i moderatori, sì, vedi, arrivano i TVB, a prescindere. Mercoledì con Rachmani KK e Yusei sulla sinistra, credo di sì. Bellina, inguardabile, perché questi complimenti? I juventini si stanno ovviamente lamentando. Hai visto il contatto dell'Ig de Pelotti? No Nicola, purtroppo non l'ho potuto vedere perché eravamo già in live, me l'hanno detto. Scusate, il TVB e KTB del nuovo millennio. Sì Giacomo, noi abbiamo cambiato il mondo, e noi, se ci arriva qualcosa che, insomma, attacchi personali oppure brutte parole, noi rispondiamo con ti voglio bene, perché di base quando un troll arriva e viene ad insultare, la sua cosa principale è di venire su un canale del Napoli ad insultare Napoli merda oppure queste cose qua, vuol dire che è mancanza di affetto. Allora la mia risposta è farli diventare famosi, inquadrare il messaggio e ammonire però con il TVB, perché l'affetto è importante. Allora DC, Vale, non mi caghi più, no, veramente stanno scorrendo velocissimi, amico mio, che scherzi, sto faticando, sto facendo le pizze, ti messaggio contemporaneamente, no, l'avevo letto quello delle pizze, durante uno sportino avevo letto quello delle pizze, ma scusate pure che ti volevo dire. DC, non ti preoccupare amico mio, me lo puoi dire anche in privato, io poi ti rispondo postumo. Un abbraccio, stai facendo le pizze, mi raccomando, porta alto il valore delle pizze. Bobotta, porta alto il valore delle pizze in Olanda, se ti ricordi, ripeti, tutto a posto. Allora, ma se chiedo che Maximovic vengano messi in tribuna fino alla fine e chiedere troppo, non è chiedere troppo, è una richiesta legittima, che però purtroppo non avviene. Effetti speciali, ospite del calibro di Gio Pellecchio, un canale di un altro livello. Grazie Vincenzo, grazie. Quando finisce Torino io arriviamo a 1000 like. Non credo. Questa è un'altra citazione impossibile da prendere, perché vi dico solamente non credo. Vi dico che è Mario Carotenuto, però dice non credo, film di Totò. Se qualcuno la becca, veramente siete il mio eroe. Osimhen non va bene, abbiamo capito Pietro, quanti voti vuoi ricevere? Osimhen va benissimo, non ho capito che cosa intendi, lo ripeti da 2 anni, non fa niente. TVB Maru, bello questo effetto speciale, non siamo buoni, va benissimo. E nonostante tutto, ma quanto è forte Quadrato? Secondo me se blocchi lui, blocchi il 60%. Sono d'accordo Aniello, sono d'accordissimo, perché il suo cross anche dalla tre quarti non deve necessariamente arrivare sul fondo, i suoi cross sono sempre pericolosi e crea superiorità numerica, è fortissimo. Se blocchi lui hai bloccato tanta roba. Se vincessimo mercoledì, tantini punti sospensivi senza dubbio. Valerio Forza Napoli, facciamo un canale in cui si parla solo di musica, sarebbe bello, non credo che sarei l'unico a volerlo. Ciro, il canale musicale ce l'ho, si chiama Valerio Fluido qua su YouTube, non parlo di musica, però
ho cominciato con l'intervista con Fabio Messaldi, ho intervistato un gruppo colombiano perché c'è stata questa collaborazione con i giornalisti colombiani e possiamo anche farli degli approfondimenti anche musicali, solo che quel canale arriva poca gente, c'ho 1500 iscritti ma non sono molto attivi perché l'algoritmo si è dimenticato di me e adesso dobbiamo puntare su questo. Appena insomma arriviamo a 10.000 poi possiamo fare cose anche intersecate in tutte le cose, assolutamente lo voglio fare perché la musica è importantissima. Allora, rigore netto per il Toro negato, c'era da aspettarselo con Mazzoleni al VAR, non lo so, espurgilo, mentre quelli si parlano tra di loro, che è giusto. Osimhen non va bene, infatti non ha già capito, insiste con questa cosa qua. Secondo me si dovrebbe fare molto in difesa col mercato in entrata, senza dubbio, Frulvi Destoni, bloccate Chiesa no Quadrato, ma sta accorta tutte e due sicuramente. Nel dubbio sempre e comunque Giuntoli out, mettiamolo in mezzo. Vale tieni i tacchini e il Napoli i polli, lo sapete, no? Con i tacchini miei. Dai ragazzi, Vale pose like, ma non me li sono presi io. Chi è che si è dimenticato? Ehi tu, proprio tu, che ti stai guardando la live, un occhio lo tieni alla live, un occhio lo tieni alla partita della Juventus, ti sei dimenticato. Togli un attimo, perché stai col cellulare, togli un attimo la chat da mezzo, clicca sulla chat che scompare la chat. Hai visto? Hai visto che il like è grigio chiaro? O lo fai diventare grigio scuro, o lo fai diventare blu scuro a seconda del telefono che hai. Forza, fammi vedere. Perché ti sei dimenticato, non è cattiva volontà, non è un fatto che non mi vuoi bene. Ci sono i dislike preventivi, dobbiamo combatterli. Forza! Lorenzo Napoletano, ma di questo di Lorenzo ne vogliamo parlare? Assolutamente, uomo partita. Allora, uomo partita non solo per il gol, ha fatto un partitone e ha avuto anche altre occasioni di testa per segnare altri gol. Uomo partita. Fabiano stupendo, mi piace sottolinearlo, Andrea, grandissima partita di Fabiano, specialmente nel primo tempo, si è preso la squadra in mano, si può dire tranquillamente. Se Fabiano gioca così mi dispiace venderlo perché poi se prende anche confidenza e fiducia la qualità esce fuori e si vede. Osimhen va bene, ma ci dobbiamo abituare al fatto che non è un centravanti classico, ma di movimento e crea tantissimo spazio. Bravo Ciro. Commento memorabellino, nel senso commento memoratatticino, tecnico-tattico. Esatto, Valerio, amici Bellini, fate come Marotta, un occhio alla partita, un occhio alla live, ma solo a me esce, sì, dipende, blu scuro, poi dipende dal telefono che hai, però deve essere, capito, deve essere illuminato, perché se resta poi dello stesso colore del dislike non va bene. Ma perché non si può mettere più di un like? Angelo, in realtà io so che alcuni canali, alcuni YouTube, c'è gente che ha pure più di un account, no? Allora chiamano gli amici con gli altri account e i like aumentano, è sempre la stessa persona però con un altro account YouTube, cioè vi fa solli e mettono i like in più, ma non fa niente, noi ci pigliamo solamente i like, quelli là organici di quando si fa la storia, e si è fatta la storia in varie occasioni, perché Gattuso out, perché Gattuso non ha un gioco, il Lille ha battuto Polli, come cazzo hai fatto? Non credo. Mamma mia, standing ovation per Polli immediatamente, ragazzi, immediatamente. Scorcelletti il copista. No, ma subito i like per Polli. Cioè, io ho detto solamente non credo e non ho spiegato nemmeno la scena. Boom! Mamma mia che forza, mamma mia straordinario. Che darei... Wow, Giuseppe, allora no, anche a te. Se l'hai detto anche tu, io vi credo, ragazzi, figuratevi. Standing ovation per Giuseppe Porzio.
Non c'è problema. Diamo a chi di chi e di Cesare per Polli, ma anche per Giuseppe Porci. Non scherziamo. C'era già un vincitore prima. Allora va benissimo così. No, ma perché io sono straordinario. Cioè, sono straordinariamente, non nemmeno sorpreso, sono conferme della vostra straordinarietà e unicità. E non solo, quando facciamo un incontro a Piazza Bellini, quando si potrà viaggiare, facciamo un incontro dove parliamo del Napoli, facciamo una live tutti insieme, chiamo proprio le telecamere, chiamo mio padre con gli attori, facciamo una cosa, devo affittare il San Paolo, il Maradona. Però io devo anche fare facciamo avere un film tutto insieme, cioè capite quello che voglio fare? Sì, benissimo. Però non fa cretino tu, scite eccetera, perché stanno scorrendo veloci e quindi stai calma con le parole anche tu, altrimenti prendo a Gio Pellecchia e faccio così. Vai. Allora, grande Polli e Giuseppe, miso like e tu, Time Paradox, un bel cinefo. Capito, una cosa del genere, Giuseppe. I film, capito, spettacolari, facciamo non lo so quante cose che vorrei fare. Purtroppo su YouTube siamo limitati dai copyright, però. Ma la chat segreta non potrebbe Birra e Salsiccia? Sicuramente si potrebbe chiamare perché è segreta. Meno 18, vai. Mo stanno arrivando i messaggi, io incredibile, c'è tutto bloccato perché abbiamo bloccato un'altra volta YouTube. Mo mi è arrivato questo qua. Osimhen partitona senza pensare al gol, ha fatto sponde, soprattutto ha giocato con la testa alta e ragionando, sta crescendo. Bravo Lorenzo. Direi via Maximovic, Manolassi, Usai, Bakayoko, Bobotta, Mario Rui, tutti da sostituire con elementi migliori. Li hai detti, ovviamente. Alcuni se ne devono andare per forza, però Manolas, vi ripeto, è complicato. Se se ne va pure lui, rimani solo con Rachmani. Devi vedere se resta Koulibaly. Diventa complicata. Totò è una religione, senza dubbio. Qualcuno ha scritto pure 7500, ovviamente dei 7500 non tutti, molti sono all'estero, ovviamente è difficile, però 1000 persone a Napoli mi farebbe uno sfizio vedervi tutti insieme. Avete per caso 18 like a volo? Questa suona americana fanno... com'era quella canzone? Con questo suono americano stanno andando no, non erano americani, con questo suono i criminali stanno andando alla televisione. Questi erano i Bisca 99 boss. Con questo solo i criminali stanno andando alla televisione. Sì, i Bisca. Ci ho anche suonato quel Bisca. Nell'anno della Juve disastrosa non essere lì, ci dobbiamo mangiare solo le mani, colpe di tutti. Andy, ovviamente tu non sei mai contento, lo sappiamo, sei quel tipo di tifoso lì, ma io ti voglio bene anche così, perché alla fine sei sempre qua e vieni a dire la tua e a me fa piacere. Il modernissimo lo trasformiamo nel bobottissimo. Purieggi miso like, ovviamente Angela non avevo dubbi. Agrippino Graziano 4, Victor Osimhen, il valore è cresciuto di 23 milioni, ora vale, non ho capito, spiegati bene. Se è cresciuto di 23 milioni allora ne vale 100 perché è stato pagato 70, quindi diventa complicato. Un bacio Marco Baldo. Allora, Valici canta una tua canzone perché non ne ho mai sentite, di serio. Ho tutti canzoni strumentali nel cassetto, non ho canzoni cantate, ce ne ho un paio, ma sono molto geloso di quelle canzoni cantate, non le ho fatte mai uscire. Prima o poi la canzone, insomma, che ufficiale prima che uscite, Fragili mentalmente, ma ho delle cose in pentola che bollono, degli assi da cacciare. Oltre alla fase difensiva ho una cover che sto preparando ed è quasi pronta, però vorrei proprio Cristina D'Avena che la cantasse con me. Lo so, chiedo troppo, ma qualche cosa mi inventerò e ci divertiremo. No, è vero che dobbiamo... Andy, il problema è questo, è che
ovviamente ci dobbiamo mangiare le mani nell'anno in cui la Juve però devi anche avere un anno in cui l'Inter caga, perché se non cagava l'Inter è normale, vinceva il Milan, e se il Milan cagava potevamo anche noi così. Purtroppo ci sono gli avversari nel calcio, non è che tu stai facendo il salto in lungo e dici dovevi saltare di più perché dipende tutto da te. Non dipende solo da te, e dovevi anche avere l'Inter in grado di steccare. Capito quello che voglio dire? Anche io lavoro a Roma, poi così crescono i tuoi fratelli. Conosco che crescono i tuoi fratelli. La Juventus sta bruciando il talento di Kulusevski. Ragazzi, ma quanto manca? Perché io devo anche staccare, però volevo aspettare la fine della partita. No, è ancora presto. Entra Simone Zaza, quindi prevista il gol della Juve su assist di Simone Zaza. Io ho paura della rosa del Napoli a fine stagione, tra contratti in scadenza e giocatori che se ne andranno. Blase, Igor, sì, bisognerà fare una mezza, non dico una rifondazione, perché possiamo puntare su certi nuovi acquisti, insomma, però tanti se ne andranno e bisognerà trovare i profili adatti. Ci lamentiamo dei nostri giocatori quando al Torino è entrato Zaza per Belotti, questo lasciamo perdere. Con Maksimovic lo porterei io comunque Maksimovic lo porterei io all'Inter con un bel fiocco e li ringrazierei. Vuole pure il doppio ingaggio. Purtroppo non se lo comprano, cioè se lo prendono a zero, ma tanto vale in questo momento. Base Cycle ABX mi ricorda una delle cover fatta sull'altro canale, dove faccio Bicycle Race dei Queen col basso sopra la bicicletta, una cosa divertentissima, stavo pure cadendo. 13 minuti più recupero, molto bene. Mancano 5 ai 500 like. Dai ragazzi, 500 like secondo me è ben pagato. 4-3 contro il Crotone, lo so. Se segna via Manolas, Joe Ives, via Manolas, dai. Esatto. Zaza si è solo con noi, è incredibile, solamente con noi, nell'anno in cui potevamo contendere lo scudetto al Milan, se non vado errato. Vale, sembra che Milan e Juve stanno facendo la lotta a chi regala lo scudetto all'Inter. Bravo Carlo. Però io ve l'avevo detto, che il Milan aveva cominciato troppo bene, troppo presto, e che a un certo punto avrebbe dovuto pagare anche la preparazione atletica fatta molto presto. Io ve l'avevo detto. Sulla Juve no, sulla Juve mea culpa, non mi aspettavo un periodo così grave di crisi, vista la rosa che hanno. Però anche loro hanno anche tante defezioni, e quindi non si può fare. Non si può, che solamente per il Napoli valgono gli infortuni, valgono anche per le altre squadre. Dai, mancano 2 likes, lo dice pure Giuseppe Vespero, dai. Asia da Juventus, hai visto? Vedi? Ve l'ho detto, dai. Ragazzi, ma io ve l'ho detto che troppo presto avevate esultato. Ma va meglio così. Credetemi. Chi ha segnato? Ha segnato Ronaldo? Chi è arrivato? Se arriva solo in caso di addio di Koulibaly o può arrivare a prescindere? Io credo che noi dobbiamo prenderlo a prescindere, perché devi sostituire Maksimovic. Quindi uno lo devi prendere a prescindere. Se poi perdi anche Koulibaly ne devi prendere 2, capito? VAR? No, la Juventus. Ciao Walan, un saluto. Annullato? Fuori gioco? Ringrazio e saluto Sconosciuto 96 come ultimo iscritto, così, e se siete nuovi, se vi siete iscritti adesso al canale, salutatemi, così io vi rendo conto delle novità. Scommettiamo che la Juve vince 3-2, giocatela Sergio, fatti una cosa di soldi e giocatela, perché è nell'aria, c'è ancora tutto il tempo, mancano 15 minuti, il recupero eccetera eccetera. Gol nullo proprio, è quasi nullo. Vedi Mario Pirolo? Tu perché non c'eri, altrimenti anche tu l'avresti beccato quello là quando dico non credo. Forse tirando. È un bottone. Che grande film. Se è fuori gioco ha segnato Morata, poteva essere pareggio Juve. Lo vedete come mi arrivano tutti sfalsati? Gol annullato,
annullato, mannaggia, convalidato Ronaldo. Vedi, allora un pochino o state sfuttendo. Scusate, ma questo non era fuorigioco netto. Allora quindi annullato e poi confermato? No, fuorigioco. Vedi come mi arrivano tutti sfalsati i commenti di prima e di dopo? Boom 500, almeno questo è sicuro. Almeno questo l'abbiamo preso. Grazie ragazzi e grazie agli amici mod che senza di voi veramente non avrei potuto mai fare niente. Mi fate capire? Tu vedi che l'hanno dato. No, fuorigioco. Valeria, l'hai sentita la canzone di Rosso su Maradona? No. 2-2, no, è confermato 2-2, convalidato, ha pareggiato 2-2. Ok, confermato purtroppo, se può sapere TVB. No razzismo, discriminazione, spam, annullato e poi confermato. Iscrivetevi al canale, Scorcelletti, bravissimo. Bravissimo Marittiello, sì, è stato dato a CR7, gol di Ronaldo ufficiale, peccato, fuorigioco e Mazzoleni lo convalida, Mazzoleni alla VAR che vuoi fa, fuorigioco inesistente. Manolas e KK fanno una gran bella difesa, tra un infortunio e l'altro non giocano mai insieme, non capisco questo astio per Manolas. Igor, ultimamente Manolas non mi sta convincendo, Manolas però spesso è infortunato, quindi questo è il problema, annullato e confermato. Cose strane che vedremo poi dopo in seguito. Un saluto a Francesco Volpe, è quasi gol, è quasi rullo, è quasi gol. Palo Juve, chi ha fatto palo? Chi ha fatto palo? Vediamo un pochino. Palo di Betancourt. Io sono Betancourt, metà corto. Vai Mario Pirolla subito, questo è facile. Insomma, è facile. Allora, vediamo un pochino di sbloccare tutti i messaggi. Solo con la Juve ne ho vedute tante da raccontare. Ne ho vedute tante da raccontare. Giammai i polli volar. Giammai i polli volar. E quindi io sono molto legato a questo film, a questo cartone che è Dumbo, perché il mio gattino si chiamava Dumbo, e sono molto legato e ho pianto tantissimo. Quando ho visto poi la versione, quella là fatta a film, ho pianto come un bambino. Giammai i polli volar. Io come questo non era fuori gioco non lo capisco, non lo so. La conosci la rassegna musicale Matera Blues Festival? E ce ne sono tanti, amico mio, e ovviamente sicuramente al Matera Blues Festival avrà partecipato il mio amico Gennaro Porcelli, probabilmente Chicco Accetta, probabilmente Peppo Blues, tutti i miei amici bluesmen, sicuramente è famosa. La classe arbitrale era Duretta, adesso è molla, stai zitto. Voglio morire Mazzoleni e la mortadella sugli occhi, il pirata nero. Sì, bravissimo, ovviamente stavi riprendendo quella cosa là. Totò contro il pirata nero, vabbè, siete forti. Vittorio, Giuseppe, Mario Pirola, non ne staccate una, cioè siete fortissimi. No, io direi Ramani, Koulibaly, miglior coppia, sono d'accordo su questo. Allora, vediamo un pochino, era perché Valerio si stava confondendo, comunque ok. Questo era per il... Sì, vedi, sì. La sensazione che la siringa arriverà, il Toro non c'è più in campo, ma sbaglio, fanno sempre questo, ma a prescindere dal derby, il Toro comincia bene e poi si squagliano, non è la prima volta che lo dico, fanno sempre così. Toro stanco, la Juve preme. Se segna Zazza io urlo, ma non ci mettere il pensiero. Vedi, tornano proprio i messaggi di prima, Maronna mia, è pazzo YouTube, è impazzito YouTube. Mazzoleni paura non ha, Mazzoleni la Juve sosterrà. Mazzoleni paura non ne ha, Mazzoleni la Juve sosterrà. Ok. Valerio, sai dove sia possibile reperire il più comico spettacolo del mondo? Tu parli credo di quello con proietti, giusto? Ci sono solo spezzoni, credo, su YouTube, non so dove trovarlo. 8 minuti di recupero, Fabio la s'allunga, neanche a me sta piacendo Manolassi, mi pare che si guardi gli avversari, purtroppo sì, l'avevo detto che non era femmine, se non si preoccupare, ovviamente, l'azione juventina, lo so, il Toro è forte, deve vincere.
Alla Juve è rimasto solo il nome e Ronaldo Inzoggi Popolo. Inzoggi Popolo. Non la so fare, devo chiedere a Catto. Niente attacchi personali, niente vabbè, questo è così. Quanti fazzoletti e non per le lacrime. Mamma mia, che cosa sta succedendo? Sta succedendo di tutto in questa partita. Toro seduto, il toro va preso per le corna. Buona donna. Sì, quello purtroppo non l'ho visto. Mazzoleni è un nostro giocatore senza contratto. Vedi, ma questo è uno juventino veramente atipico. Mentre credo che il buon Caputo Francesco si stia attaccando alla televisione, come è giusto che sia. 4 minuti più recupero al termine. Ragazzi, dai, oggi 3 tenori nel primo tempo e 2 pippe nel secondo tempo. Bravo Raffaele, ma dobbiamo essere onesti, insomma, i regali che vediamo con il Napoli in campo, siamo stati capaci di mettere in bilico una partita stradominata e mai in discussione, veramente assurdo. Nedved ha detto a Ronaldo tranquillo che gol. Allora, poi tra l'altro ti ricordi Ronaldo è entrato ogni tanto così che si leva la fascia di capitano del Portogallo. Siringa, eccola, arriva, ansia, il Torino sta subendo troppo ansia, ragazzi, ma non è una questione, cioè, toglietevi l'ansia da mezzo, è già fatta, ma va meglio così, credetemi. Vale in giapponese, vinciamo si dice katsu, ma veramente per me il gol in fuorigioco, vedi, quando i juventini dicono così io non so cosa dire. Comunque sul fuorigioco, ragazzi, noi non dovremmo avere difficoltà, cioè dovremmo vedere le linee, tirano le linee, quelle là orizzontali, verticali, e ci vogliamo fidare, solo che anche molto spesso le proiezioni sono complicate da vedere anche in TV, abbiamo visto cose strane, insomma. A favore e contro, con noi con quello là di Insigne, stranissimo il tacco, eccetera eccetera. Il gol annullato a Ronaldo l'anno scorso, mi pare fu l'anno scorso, che insomma era un filino, la spalla un pochino in fuorigioco, insomma veramente uno si deve fidare e basta. Però di schifezze ne abbiamo viste tante, quindi ho paura che si cagano sotto contro la Juve perché si chiama Juventus. Si conferma il caso per vincere in giapponese. Oggi non sono riusciti a vedere il Napoli, hanno fatto divertente come le altre due. Rob, divertente sì, un ottimo primo tempo per me, poi ci abbiamo inserito dei regalucci all'interno e tanti gol sprecati, quindi molto meglio se mi chiedi con il Milan e con la Roma, perché siamo stati più attenti, abbiamo concesso qualcosina ma non tanto. Qua abbiamo concesso 3 gol al Crotone, quindi resta quell'amaro in bocca della paura, della tensione, però ne abbiamo fatti 4 e ne potevamo fare altri 4. Speriamo che questi 3 gol presi ci facciano tenere alta la concentrazione contro la Juve. Arbitro sta morendo mezzo Torino. Tengo Corindo zucchero. Curva A o curva B, e quasi parla di... Però questo è un messaggio polacco, parlavamo dei polacchi prima, cioè stanno arrivando veramente a caso i messaggi, o è ritornato questo discorso dei polacchi? Non ci capisco niente. Quindi cazzo vuol dire che vinciamo 2-0? Ah, perché con 2-0 le linee sono state tirate, non lo so. Il business ha fatto emergere il calcio, ma lo sto anche rovinando. Si parlano tra di loro, volano gialli a caso come cross di Mario Rui. Armatevi e partite. Mazzolentus 90 fa paura. Sanabria stava segnando il gol. Infatti i clacson sono per il gol sfiorato da Sanabria. Speriamo che la Juve lo prenda, nel senso il difensore del Torino. Miracolo di codice fiscale, Maronna mia ragazzi, è più avvincente addirittura con i vostri commenti che non quando la guardo io. Questo è il nuovo modo di fare le reaction, quando avevamo il lusso di lamentarci di Albiol. Mamma mia, siamo tornati. Hai ragione, intanto hai ragione. L'Albiol è stato uno di quei giocatori che ci è mancato di più. Sanabria stava per fare la tripletta. Dai ragazzi, che forse abbiamo recuperato tutti gli ultimi messaggi e quindi azzeriamo tutto e vediamo un pochino. Siamo nei minuti di recupero
e non vi credete. 4 minuti di recupero, benissimo, 4 minuti di recupero. In questo momento sto in pari con i messaggi, quindi vi potete rendere conto il ritardo che io ho, e quando li vedo li becco e poi ogni tanto escono, capito? Facciamo un saluto a tutti gli amici bellini, forza Napoli sempre. Oggi ho perso altri 2 mesi di vita. Luigi, ti capisco, anche io, non si può rischiare di mantenere il Crotone in vita. Uomini, armiamoci e partite. Bobotta in rovesciata al 90esimo, 3-2 Napoli. Vedi, non capisco, ci sono dei messaggi che non hanno senso con il contesto, però evidentemente c'è un ritardo e lo capisco. 4 minuti pensavo peggio. Valerio Betancur è stato un vero giocatore, un uomo. Ok. Mercoledì Napoli Voldemort. Ammonito Bernardeschi ha ammonito per simulazione. Questa è importante, vedi? Questa è importante. Quasi 3-2. Il Torino segna 93esimo, meno 2 minuti. Mamma mia, Bernardeschi che si lancia come la Pellegrini, ammonito per simulazione, grazie Dio. Però ci provano sempre, ci provano sempre. Se segna Bobotta in rovesciata contro la Juve cade tutto il canale, questo è vero. Ovviamente giallo per simulazione. Vedete come poi gridare, perché voi sicuramente ve lo dite in tempo reale, però a me arrivano in ritardo, quindi capirete quando io non riesco a leggere subito le cose, purtroppo irritati. C'è un universo parallelo, altrimenti la cosa dei messaggi che escono a caso non si spiega. Io me la spiego, amico mio, è che siamo un canale piccino, però arrivano molto movimento di algoritmo e YouTube impazzisce. Fallo al limite per il Torino. Aia Berna, non fai 9 gol di Politano, però che tuffi. Vedi, uno che significa, no razzismo. Bernardeschi vola la pemaia. Ma Bobotta ha mai fatto un gol? Mi pare un paio col Celta Vigo, non è un uomo da gol. Però non lo era neanche Demme, quindi rimaniamo fiduciosi su Bobotta. Rimaniamo fiduciosi, fanno solo simulazioni, vedi che piano piano mi arrivano tutti i messaggi e lo teniamo sempre pronto. E infatti ormai non si capisce più nulla tra fuorigioco e rigori, è uno schifo. Osasic manca meno di un minuto, ragazzi, ma la questione non è questa. La questione è che io in questo momento devo guardare pure un pochino la classifica, ma non per niente, perché se pure pareggiamo, io voglio capire se pareggiamo con la Juve. Punizione al limite per il Toro, coccodrillo di Quadrato, Cesny la toglie dall'incrocio, niente di meno, vola il ciuccio, vola. Miracolo del codice fiscale, questo svola dall'incrocio. Sei pro o contro alla vendita di KK? Io preferirei vendere Manolas. Amico mio, tra i due ovviamente mi tengo KK, solo che dipende se lui ha intenzione ancora di impegnarsi al 100% o se te lo mantieni con quel fatto che comunque pensa un po' ad altro e ogni tanto si distrae. Manolas al momento non mi soddisfa, quindi tra i due mi tengo KK. La signora vuole una salsiccia? Finita, è finita 2-2. Mi sto rimangiando da mesi che avrei preso Fonseca al Napoli. Dobbiamo vincere, la Juve ha una differenza reti migliore. Allora, questo è quello che volevo dire, che volevo capire. Quindi siamo in questo momento con la Juve a 56 come noi, quindi appaiati. Hanno una differenza reti migliore, ma si conta la differenza reti adesso perché non sono stati fatti i 2 scontri diretti ancora, quindi lo scontro diretto vinto non è ancora fondamentale. Se dovesse poi vincere vabbè sì, però se pareggi sei avanti tu, e chiedo a voi, cioè se siamo a pari punti e noi pareggiamo, causa scontro diretto vinto noi all'andata, siamo in vantaggio. Chiedo a voi, quindi abbiamo il pareggio, non sarebbe male per rimanere lì, ovviamente. Poi devi vedere se la Lazio si avvicina, se la Roma si avvicina, se l'Atalanta perde qualche punto. Chiedo.
È finita la stagione, è finita benissimo. Pareggio della Juve, Ettore, lo so. Mo arriveranno tutti quanti. Iscriverti al canale Caffè Napoli del Napoli 1900, a Caffè del Napoli 1926. Iscrivetevi al canale. Quando vedrai l'immagine del bar del fuorigioco, capirai immagine fatta vedere non in linea ma dall'alto. Va bene, cose strane. Vediamo un pochino che cosa succede. Eifu, simulazione, dato il Mokhtar Sospir, Mazzoleni al VAR e peggio in un ruolo Rin. Il poeta Fabio Versatile, mentre vedo Falco Buenavista con il messaggio. Ah, vedi, con un ritardo clamoroso. Si è rotto YouTube, ragazzi, ancora una volta l'abbiamo rotto. Gio Pellecchia e la Pavone camminano a fianco. Lo vedete? In realtà lei sta dietro che controlla perché è gelosa. Grazie Rita, amica mia. 2-2, stanno arrivando tutti, ovviamente adesso tutti che arrivano. Meglio la vittoria, direi. Sì, a occhio e croce meglio vincere. Però volevo fare questo discorso. Col pareggio staremo avanti noi. Ok, grazie sempre. La Juve non ha perso, Gattuso out. Salvatore. Tanto il Milan affonda, quindi tu dici addirittura sul Milan. E infatti io ho fatto insomma, nella mia previsione, quella là fantasiosa, alla fine il Milan usciva dai radar. Cioè la Juve finiva seconda e il Milan perdeva terreno e se la lottava con l'Atalanta all'ultimo punto. Ora ci prendiamo una bella camomilla e ci vediamo l'anno prossimo. Sì, per lo sconto diretto siete avanti. Esatto. Quindi vedi con quanto ritardo rispetto a quando vi dico le cose. Like alla live. Almeno contro il Crotone non abbiamo avuto Mazzoleni. Vale Bagayoko ha fatto 2 gol, uno col Milan e uno col Napoli. Sì, ma infatti chiedevano di Bobotta. Vediamo un pochino, contano prima gli sconti diretti, perfetto, e quindi ciao Vale, Forza Napoli, sofferte, e secondo me Maksimovic già sta nella prossima squadra ovunque andrà. Facile Stefano che te ne cava una da parte, però secondo me si dovrebbe impegnare fino alla fine perché altrimenti mi ci rimango male. Internazionale Milano, stiamo arrivando. Lorenzo piano, Lorenzo con calma, Lorenzo non ci esaltiamo troppo. Concordo, la corsa va fatta sul Milan. Ciao bello, ciao Pietro. Meglio no Fazzoleni di Sfacim. Seconda finisce l'Atalanta e terzo il Napoli. Se entra a me, guarda, io ho fatto nella mia previsione fantasiosa, non ho fatto calcoli, ho detto i risultati così come mi venivano e l'Atalanta finiva, noi finivamo terzi e l'Atalanta quarta. Ovviamente ritengo l'Atalanta più attrezzata per finire avanti a noi. Mi piacerebbe tantissimo quello che stai dicendo, ovviamente. Oggi era il compleanno di Fabian, tanti auguri Fabian. Allora meglio così, possiamo anche pensare ad un pareggio nel caso, possiamo apprezzare un pareggio, Tore, ma se andiamo lì per il pareggio, secondo me rischiamo, speriamo che si facciano dei discorsi giusti nello spogliatoio, si deve parlare degli errori fatti con il Crotone, si deve parlare della mancanza di cinicità sotto porta. Non posso pensare che il Napoli contro la Juventus possa avere lo stesso atteggiamento di vabbè, tanto uno lo facciamo, perché mi è sembrato oggi che l'atteggiamento fosse quello, vabbè, tanto uno lo facciamo, abbiamo Mertens, abbiamo Osimhen, Insigne, poi può entrare Lozano, abbiamo Politano e Fabian sta in forma e Di Lorenzo sta in grande forma. Mi è sembrata questa cosa qua, tanto uno lo facciamo, siamo arrivati lì. Vedi? Scedati che sei forte, crediamo in te. E questa è una cosa anziana su Fabian, ovviamente. Speriamo di capitare almeno terzi o quarti, sarebbe una cosa straordinaria. Nessun pareggio, bisogna vincere. Si sta montando un po' di fiducia nell'ambiente. A 9 punti dal primo posto ad aprile, con una partita in meno, non è una classifica da esonero. Però hai ragione, com'è possibile allora che si parla di Gattuso? Non è possibile se stiamo con una partita in meno. Se volete ve lo dico io dove dovrebbe andare Maxi, ma non lo posso dire, ma sono sicuro che è un fan del difensore del Torino. Vedi Paco come è dolce, cioè, l'ha detto però con una straordinarietà, con una finezza. Mercoledì perizione per 5 Mazzoleni. Tu secondo me sei tifoso del Napoli camuffato. Mi sei simpatico, ma secondo me hanno capito al VAR al posto del VAR e quindi hanno messo Mazzoleni a smart working.
pure può essere. Cosa ne pensi di Mario Fabroni? Sembra l'unico professionista serio in una gabbia di matti. Mario Fabroni mi piace tanto, come il suo approccio al giornalismo mi piace tanto, devo dire la verità. Buonasera, comunque il Torino ha fatto peggio del Napoli sul 2-1, ha proprio smesso di giocare con i dovuti scongiuri. Secondo me vinciamo, li vedo senza idee, un pochino scarichi con i dovuti scongiuri. Dove sta? Mettiamo un attimo giusto un pochino di Anacleto, giusto per essere sicuri. Alla grande. Bisogna anche dire la Juve contro il Napoli si trasforma, non dobbiamo pensare alla Juve di queste ultime partite. Bravo Nicolò. Come la vedi la prossima partita? Stefano, la vedo su DAZN e speriamo che la vedo con voi, la vedo live con voi e speriamo che la connessione reggerà, perché se la guarderà tutto il mondo e sarà un momento di YouTube particolare. Iscrivetevi al canale, cliccate sulla campanella, perché mercoledì io poi voglio fare anche un'altra live. Lo dico prima, ci sarà una live pre-partita probabilmente martedì, devo vedere con gli impegni come sono messo, però iscrivetevi al canale Telegram così non vi perdete niente. Attenzione, vediamo un pochino qualche altro messaggio. Sono molto coleratico, rimaniamo con i piedi per terra, bravo amico mio. Speriamo per la prima volta non avrai ragione quando dicevi che se pareggiano, lo so, speriamo bene, speriamo di non avere ragione amico mio, ma perché non mi parte la feed? Mi sono perso tutta la live Domenico, è per questo che devi essere iscritto al canale Telegram, perché lì non ti perdi niente, perché io ho mandato il linketto della reaction e ho detto subito a seguire la live. Perché siamo troppi, siamo quasi 7-5 e quindi le feed non arrivano. Mamma mia, i 2 punti persi all'ultimo minuto con Sassuolo, e quanto pesano oggi? Mamma mia Giulia, mamma mia, ti rendi conto che erano 6 partite vinte consecutive? Con quel punto perso con Sassuolo, una roba che non si può spiegare. Non si può spiegare. Capite quello che sto dicendo? Angelo, lo capite, no? Che se la Juve perdesse la prossima sarebbe esonero, ma non lo possono fare economicamente. Lo capite? Vale, perché sia SSPN la vedrà in maniera fluida? Sì, però già tengo da zona quanta roba, ma quanti soldi. Io mo mi farò quella là ovviamente di Paramount Plus per l'anno prossimo, che si sono presi i diritti della Serie A, e quindi abbiamo Netflix, abbiamo Amazon, abbiamo Disney, abbiamo quell'altro da zona, e mo ci fa pure chillate, purtroppo sono spese, ma fa StreamYard, però con il vostro supporto io mi mantengo a galla. Valerio, non c'è nulla da parlare, stiamo godendo. Ma vedi che godi al contrario, sei il tipo di tifoso che vuole il male della propria squadra per darsi ragione. Non si fa. Mi sto consumando le palle fuori grattare, lo capisco, e l'amico tuo Umberto colpisce, va bene, sicuramente avrà detto qualche cosa di interessante. 520 like, dai. Domani mattina c'è l'approfondimento tecnico-tattico, you know that, assolutamente sì Angela, lo sai. Mai far mancare l'approfondimento tecnico-tattico il giorno dopo della partita. Questa volta sarà di domenica, quindi di martedì alle 9 sempre, anzi magari alle 10, così vi svegliate un pochino più tardi, una fetta di pastiera e l'approfondimento tattico. Sì, piano con le parole, Manu Player, piano con le parole, capisco, ma piano con le parole. L'Inter ha 2 partite in meno, sì. Godicchio scodinzolo, stai scodinzolando tipo il cagnolino così. Sai che io tifo Napoli, ma il loro bene gli consiglio di tenerselo a Pirlo. Secondo me non è così male, anche se stanno facendo male, sarà comunque un nuovo progetto che pian piano si svilupperà. Io in generale, come linea teorica di pensiero, tu a un allenatore quando lo scegli gli devi dare il tempo di lavorare, e questo vale per Pirlo come valeva per Sarri e come doveva valere per Gattuso. Quest'anno gli devi dare il tempo, devi capire le attenuanti e devi dargli il tempo di lavorare. Se cambi una continuazione ricominci sempre da capo e diventa complicato. No, tifoso juventino, ma mi diverte di più il calcio pulito per quanto possibile, me l'ha insegnato mio padre. Applausi a tuo padre e a te per come stai venendo su, e applausi per YouTube, che questa risposta mi è arrivata a roba 3 anni che da git quella cosa là, quindi veramente è tutto complicatissimo.
Non sono risultatista, altrimenti non sarei qui, vedi? Però non devi godere per le sconfitte della tua squadra. Lo so che non sei risultatista, però tu adesso vuoi che la Juve vada male perché così le critiche più alte si rifonda tutto. Lo capisco, ma da tifoso in generale non puoi godere per le sconfitte della tua squadra, non è possibile. Però io capisco pure che vincere è l'unica cosa che conta, è complicato. Posso dirlo che se mercoledì vinciamo la Juve non fa in Champions? Lo puoi dire, ma non è detto. Scream l'assassino continua a dire stronzate, andiamo avanti. Goduria Torino Juventus 2-2. Non ti preoccupare, ti ho capito. No, Chime no, Chime no, Chime no, non su questo canale. Guarda, addirittura faccio il TVB al contrario. Ti ammonisco perché non c'è bisogno, non c'è bisogno di accanirsi. In questo momento loro stanno male, stanno malissimo e noi non è che possiamo essere dispiaciuti, eccetera. Ci siamo contenti che stanno male, però con calma. Quindi ti ammonisco e ti invito ad essere amico Bellino fino in fondo, anche con gli amici juventini che stanno qui sul canale, quelli che lurcano, quelli che supportano, quelli che così. TVB, vedi? C'è Bobotta, TVB in generale, perché ammonizione. Io poi lo so che uno poi, dopo tanti anni che si è sentito dire, poi uno vuole reagire, ma non qui ragazzi, non qui. Noi siamo diversi. Questo è Juventino come vicino del giocatore della Juve che l'ha denunciato. Ah, bravo, fate McCain della festa. Allora ragazzi, io credo che va bene così, è ben pagato. Vi bacio, devo andare a rilassarmi, devo andare prima di tutto a mangiare, sono digiuno da stamattina, devo andare a rilassarmi. Io vi ringrazio, dobbiamo fare l'approfondimento tattico per domani, poi lunedì ci saranno altre cose, dopodiché ci sarà una live con un ospite juventino importantissimo, perché voglio fare un po' di prepartita, questa volta facciamo un po' di prepartita, dopodiché ci sarà la live vera e propria dove ce la guardiamo live insieme, sarà un macello assoluto, distruggeremo YouTube, non risultati eccetera eccetera, non ha importanza, speriamo di vedere una bella partita. Qualcosa a Sacchi lo possiamo dire che è senile, Sacchi è senile, è demenza senile, per l'anzianità lo lasciamo stare. Vi voglio bene, buona Pasqua a tutti. Dove sta? Amici Bellini, buona Pasqua a tutti. Avevo letto altri, buonasera, gli agnelli si mangiano a Pasqua, cioè, stasera niente Valerio è come il carosello. Come il carosello. Un abbraccio a Giulia, un abbraccio il Bapoli, Paolo delle donne, fai bravo, il Papoli, la B è vicino alla N, ti perdono, poteva starci l'errore, ha giocato molto bene il primo tempo. Buona Pasqua a tutti, vi bacio forte, la live non è con Avsim ma è con un altro youtuber, senza dubbio, e vi bacio fortissimo. Attenzione, se l'avete dei like insomma residui così va bene, ma comunque sigla. Questo programma è stato offerto da niente di meno un programma, proprio la sigla, fluido.net e magliette, le cose insomma, valeriofluido.oplix.com. Comunque tu ti sei montato alla testa, alla fine è un programma. Sì, ringrazio infinitamente il lavoro instancabile dei moderatori, gli abbonati Bellini e i supporters, i collaboratori e tutti i vostri commenti, perché questa community è come una seconda famiglia. Ho visto una cosa, comunque è finita, cioè non è come la Marvel che uno resta nel cinema,